Buongiorno e ben ritrovati con la nostra prima edizione, anche oggi per raccontarvi quanto accade nel nord-est. Vi ricordo che oggi è mercoledì e dopo la pausa estiva, come ogni mercoledì, dalle 13:30 ci sarà lo spazio dedicato alla CGIL con varie tematiche. Oggi si parlerà delle scadenze autunnali dal 7:30 all'ISEE, ma poi ovviamente come sempre potremo parlare di tante tematiche anche in base alle vostre telefonate, quindi dalle 13:30 poi apparirà il numero in sovraimpressione più tardi. Come sempre potrete chiedere qualsiasi consiglio, qualche dubbio, qualche interrogativo ai nostri ospiti della CGIL a partire dalle 13:30 dopo lo spazio politico. Tante le cose di cui parlare, ovviamente torneremo a parlare di bollette, caro energia, anche di notizie preoccupanti che arrivano dall'estero su nuove minacce, stavolta sul grano in arrivo all'Unione Europea, il piano Cingolani un po' da commentare, ma subito c'è la cronaca in apertura come sempre, perché c'è una tragica notizia delle ultime ore, e cioè la morte in Mozambico. Questa notte la missione di Chipene in Mozambico di una Suor Maria De Coppi, 83enne, originaria di Vittorio Veneto. La vediamo in questa foto nella pagina Facebook del settimanale diocesano L'Azione. Vedete, diocesi, è stata uccisa in Mozambico Suor Maria De Coppi, la missionaria comboniana che da quasi 60 anni vive in Mozambico, originaria della nostra diocesi di Vittorio Veneto, è stata uccisa da terroristi. Questa la foto della povera suora che è stata uccisa stanotte. Cosa è successo? Quanto si è capito, un attacco di matrice islamica terroristico. Gli attacchi degli estremisti partiti dal nord del paese hanno raggiunto una missione gestita da religiosi friulani. Secondo appunto le prime informazioni sono state bruciate tutte le strutture della diocesi sarebbe appunto morta in questo attacco terroristico Suor Maria De Coppi, aveva 83 anni, missionaria comboniana originaria di Vittorio Veneto. C'è stato per alcune ore apprensione per la sorte di due missionari della diocesi Concordia Pordenone, cioè Don Loris Vignandel, originario di Corva e già parroco di Chions, e Don Lorenzo Baro, che è stato rettore del seminario diocesano della destra Tagliamento. Fortunatamente da questo punto di vista ci sono buone notizie, lo dice nella sua pagina Facebook, che vediamo il centro missionario Concordia Pordenone annunciando Don Lorenzo e Don Loris, lo vediamo, sono vivi, ringraziamo Dio. I ribelli hanno assaltato la missione dando fuoco a tutte le opere parrocchiali. Suor Maria, dicevamo, è stata uccisa. Tutti i sopravvissuti, tra cui anche Don Lorenzo e Don Loris Vignandel, sono in fuga verso Nacala. Ci sono altre informazioni che vi possiamo dare su Suor Maria De Coppi, vittima di questo attentato terroristico avvenuto nella notte in Mozambico. Era da 59 anni in Mozambico. Aveva raggiunto per la prima volta nel 1963 il paese dopo un viaggio in nave quando era una colonia portoghese. Aveva acquistato la cittadinanza mozambicana, aveva prestato servizio in varie missioni della provincia di Nampula. Questo dunque le prime sommarie informazioni di questa tragica notizia che riguarda ovviamente anche il nord-est e la Marca Trevigiana in particolare, perché come dicevamo Suor Maria era originaria di Vittorio Veneto. Cercheremo di darvi ulteriori notizie poi nel corso della nostra prima edizione. Per il momento appunto la notizia è di questo attacco e di questa purtroppo morte della suora originaria di Vittorio Veneto. C'è ancora un'altra notizia di cronaca tragica nel Veneto e riguarda l'ennesima vittima sulla strada, stavolta nel Padovano. Alle 6:30 di questa mattina a Cavino di San Giorgio delle Pertiche, nell'Alta Padovana, una donna impegnata a fare jogging è stata investita da un furgone ed è morta in servizio. Travolta e uccisa mentre alle 6:30 del mattino stava camminando o correndo vicino a casa sul ciglio stradale prima di andare al lavoro. Erika Fantinato, 54 anni, di Cavino di San Giorgio delle Pertiche, madre di 3 figli, è morta investita da un furgone. Sembra che mentre andava di corsa lungo via Brenta, al confine con Campodarsego, la donna abbia improvvisamente scartato verso il centro della strada.
e forse a causa delle cuffiette potrebbe non essersi accorta che alle sue spalle stava arrivando l'automezzo. Il furgone era condotto da un 34enne romeno residente a Curtarolo e diretto per lavoro a San Giorgio delle Pertiche con a bordo un'altra persona. L'autista avrebbe riferito di non essere riuscito a scansare la podista che dava alle spalle all'automezzo. L'impatto è stato violentissimo, la 54enne è finita sul parabrezza del furgone battendo la testa e morendo sul colpo, sbalzata poi nel fossato. Non ci sono stati testimoni dello schianto e in zona non ci sono telecamere. Nella via il limite di velocità è di 70 orari, ma non essendo in un centro abitato, ha spiegato il sindaco di San Giorgio Daniele Canella, giunto sul posto, non si può abbassare né si possono installare dei dossi. La dinamica dell'incidente è comunque al vaglio del comando di polizia locale della Federazione del Campo Sampierese. Negativo all'alcol test il conducente del furgone. Per recuperare il corpo senza vita di Erika Fantinato sono stati chiamati i vigili del fuoco del distaccamento di Borgoricco. Il PM Emma Ferrero ha disposto l'autopsia. La vittima, oltre ai 3 figli, lascia l'ex marito e il compagno. E poi 2 sere fa, ancora nel Padovano, un atto violento alla sagra di Villanova di Campo San Piero, un 26enne accoltellato. Rissa e coltelli durante l'antica sagra del Santo Sepolcro a Villanova di Campo San Piero. Momenti di paura lunedì sera quando è scoppiato un violento litigio tra ragazzi. Un 26enne alla fine ha avuto la peggio ed è rimasto ferito ad una gamba. Tutto è iniziato quando 2 fratelli che stavano camminando con il padre hanno incontrato altri 2 ventenni del posto. Per ragioni ancora da chiarire hanno iniziato a litigare e dagli insulti si è passati alle mani. I 2 aggressori armati hanno ferito uno dei 2 fratelli con 2 coltellate alla coscia. Per poco non hanno toccato l'arteria femorale. Poi hanno tentato di colpire l'altro fratello e il padre con una mazza da baseball. Il tutto sotto gli occhi dei cittadini che si trovavano nell'area giostre della sagra paesana. Un passante ha anche tentato di disarmare uno dei 2 aggressori, ma i ventenni si sono dati alla fuga. Sul posto i medici del SUEM e i carabinieri che hanno sequestrato la mazza da baseball. I 2 aggressori sono volti già noti alle forze dell'ordine e quello che ha usato il coltello rischia ora una denuncia per lesioni gravi. Ancora la cronaca, un furto sventato nell'ufficio postale di Grisignano di Zocco. Siamo nel Vicentino, fondamentale il contributo dell'impianto di videosorveglianza. Grisignano di Zocco, un furto nell'ufficio postale di Via Dante sventato grazie alle telecamere di videosorveglianza. È accaduto durante la notte scorsa quando, poco dopo le 2, un allarme è scattato nella centrale operativa di Milano, una sede che permette di controllare la sicurezza in tutti gli uffici postali di Vicenza, dove sono presenti 135 impianti di videosorveglianza e la possibilità in remoto di azionare circa 400 telecamere installate. E infatti l'operatore aveva notato un'anomalia: la telecamera puntata sullo sportello automatico Bancomat era stata spostata. Immediato l'allarme lanciato alle forze dell'ordine che subito intervenute hanno constatato la manomissione e ripristinato il consueto collegamento. La zona poi è stata monitorata a lungo. Questo genere di modalità prelude generalmente un attacco vero e proprio da parte della criminalità. E poi un salvataggio, una brutta avventura, fortunatamente a lieto fine per una famiglia toscana in vacanza sulle Dolomiti che dopo aver sbagliato un sentiero è stata costretta a passare parte della scorsa notte in una grotta a 2000 metri di quota sotto le 3 cime di Lavaredo mentre imperversava un forte temporale. I 4, padre di 51 anni, madre di 50 e 2 figli, una 22enne e un 13enne di Massa, hanno lanciato l'allarme al soccorso alpino poco prima della mezzanotte spiegando che erano in difficoltà. Erano partiti in mattinata per il giro delle 3 cime in direzione del rifugio Locatelli, ma a un certo punto, come spesso accade, avevano sbagliato sentiero smarrendosi mentre a sera cercavano di rientrare nel percorso giusto. Si è scatenato un temporale, ha iniziato a fare freddo, la famiglia si è riparata in una grotta sotto la torre di Toblin senza pile, bagnati e infreddoliti. Dopo aver ricevuto le coordinate del punto in cui si trovavano, 8 soccorritori di Auronza Dobbiaco si sono avvicinati in jeep poco prima del Locatelli per poi proseguire a piedi mezz'ora e hanno poi trovato la famiglia in questa grotta dove ha passato appunto quasi una notte all'addiaccio, come si suol dire. Prima di parlare di politica e anche di energia, torniamo a parlare della notizia che abbiamo dato in apertura, cioè la morte della missionaria comboniana originaria di Vittorio Veneto, Suor Maria De Coppi, in questo atto terroristico
apparentemente al momento di matrice islamica in Mozambico. C'era una delle ultime interviste che aveva rilasciato al settimanale diocesano Suor Maria De Coppi in ottobre. Parlava proprio della sua esperienza e della situazione in quella zona. Aveva detto: gli ultimi 2 anni sono stati molto duri, al nord del paese è in corso una guerra per i giacimenti di gas e la gente soffre e scappa. Nella mia parrocchia ci sono 400 famiglie che arrivano dalla zona di guerra, raccontava Suor Maria. Poi è venuto il ciclone, infine l'anno scorso la siccità si è prolungata per tanto tempo, oggi a Nampula c'è un'estrema povertà e dunque questo era il racconto, uno degli ultimi racconti rilasciati dal settimanale diocesano L'Azione di Vittorio Veneto da Suor Maria De Coppi, raccontando dunque di una situazione di estrema povertà, di estrema difficoltà in una zona che adesso è stata colpita da questo attentato terroristico nel quale la religiosa purtroppo ha perso la vita. Ricordiamo invece che i 2 sacerdoti friulani sono riusciti a mettersi in salvo. Cercheremo di darvi ulteriori informazioni nel corso della nostra prima edizione, come dicevamo. Questione energia, ne parleremo fra poco con la politica. Intanto ci sono nuove minacce di Putin anche sull'arrivo del grano, ma ne parleremo fra poco. C'è un allarme di Standard & Poor's, l'agenzia di rating internazionale, che stima un aumento in Europa della bolletta a livello generale di oltre 1.000 miliardi di euro. L'agenzia di rating Standard & Poor's stima che la bolletta energetica dell'Europa supererà i suoi livelli pre-pandemia di ben oltre 1.000 miliardi di euro per effetto della stretta all'esportazione di gas russo, riferisce l'ANSA. Gli alti prezzi aggraveranno la questione su chi debba sopportare questo massiccio fardello finanziario, si legge in un report dell'agenzia di rating dedicato alle utilities europee. Una situazione davvero difficile e drammatica. In tutto questo le elezioni si avvicinano, ormai la data del 25 settembre, la campagna elettorale si è infiammata a lungo. Vediamo ieri sera, ospite di Ferdinando Avarino a Ring, cosa ha detto Flavio Tosi, Forza Italia, parlando anche di un suo eventuale ruolo in un governo come ministro. Insomma, il candidato di Forza Italia, storico ex esponente della Lega, Flavio Tosi, che fa capire come è a disposizione per un ministero. Si parla molto di un eventuale ministero dell'autonomia proprio per Flavio Tosi. Sentiamo le sue parole ieri sera a Ring. Lei che a ogni tornata elettorale, anche pochi mesi fa, mi risponde: la mia dimensione è quella amministrativa. Certo. Dove diciamo, si vedrebbe a sé più congeniale la dimensione amministrativa nazionale? Cioè... Allora, io sono... No, ecco, adesso non può saltare la connessione su questo. Aspetti che salta la connessione e non la sentiamo. Cioè, come io le chiedessi quale ministero, perché insomma, la vedrei a quello non so, per l'autonomia, che cosa, dai, semplifico. No, ho capito la domanda. No, non per lei ovviamente, per chi ci segue, perché posso non essere stato chiaro. Io è dal 94 che faccio il pubblico amministratore e ho sempre amato il livello locale, il livello regionale, perché riesci a fare le cose. Quindi se Forza Italia deciderà che Flavio Tosi possa avere un ruolo dove efficacemente riesce a fare qualcosa anche a livello nazionale, io sarò grato a Forza Italia. Sono già grato a Forza Italia per la candidatura, perché da parte del partito è stata una scelta coraggiosa e di discontinuità, e dico l'apprezzo moltissimo, perché vuol dire candidare una persona fortemente legata al territorio. Sarà Berlusconi, Tajani e i vertici di Forza Italia a decidere se e cosa farà Flavio Tosi. Io sono a disposizione, loro sanno, ma lo sa anche chi ci ascolta, che Flavio Tosi ha lo dico io modestamente, una lunga esperienza di governo amministrativo. Così dunque Flavio Tosi, che fa intendere di essere a disposizione. Ieri sera all'M9 di Mestre Luigi Brugnaro, leader di Coraggio Italia, che si trova all'interno del gruppo, diciamo, Noi Moderati con il centro-destra, ha presentato un libro
in uscita proprio in questi giorni. Ci giudicheranno i bambini, l'ha chiamato così, per parlare un po' della sua esperienza sia di imprenditore che poi di amministratore e politico. Sentiamo uno stralcio del suo intervento ieri sera all'M9 nel quale ha parlato insomma della distanza che spesso c'è tra amministratori e politici a Roma. Sentite. La questione non è vincere, è essere coerenti dopo che hai vinto, perché prima è tutto facile, promesse. Io sono arrabbiatissimo con certa gente, politici, dico, politicanti li chiamo io, perché sono bugiardi, davvero bugiardi immatricolati, incapaci di fare nulla. E in politica riescono a trovare il consenso perché sono bravi, non c'è niente da dire, ma sono incoerenti, cioè fanno fatica poi a realizzare quello che dicono. Non ci credi come non si è arrivati in Parlamento. Questo è il passaggio. Allora la domanda è: come fa il popolo dopo che ha delegato, in questo caso praticamente non delega niente, ma deve fare solo un X, vi rendete conto che razza di sistema politico che abbiamo? Abbiamo tolto i proporzionali, abbiamo tolto le preferenze, abbiamo tolto il controllo della gente e le persone con i social invece sono ancora più presenti e ancora più informate, perché soffrono tantissimo e il rischio è quello che io cerco di debellare, l'abbandono. Cioè il ragazzo che non vuole andare a votare, devo convincerlo ad andare a votare, dopo gli dirò anche di votare per me, ma prima dico va a votare. Io tra la gente, tra le persone normali come dico io, veramente è l'ossatura del paese. Se non ci foste voi che tutti i mattini vi alzate, andate a lavorare, pagate le tasse, educate, lavate i figli, vi smazzate tutti i problemi del mondo, spesso che vengono caricati sulle persone che decidono di far figli, con chi si occupa della vita tutti i giorni. Cioè come andrebbe avanti questo paese? Perché certamente non va avanti per la meritocrazia. Massimo Cacciari, oltre ad essere un filosofo, una gran brava persona, Gianni De Micheli, sai che lo scopro io, cioè, ha messo Venezia, forse è stato l'ultimo grande politico che ha fatto fare delle cose a Venezia, diversamente qui è tutto fermo. C'è l'aeroporto, la bretella, poi è successo anche il tempo del passante, c'è qualcuno che si è mosso con grande visibilità, con grandi orizzonti. Scusa, c'è un'autostrada che è ancora ferma che doveva andare a Monaco, qui stiamo vedendo le opere da fare dappertutto e noi continuiamo a fare il giro per il Brennero, non so se ci pensate, no, va a sud, però ecco, secondo me forse l'errore che ha fatto l'ultimo Cacciari ha avuto diverse fasi come tutti qua sanno. L'ultima fase è che lui si è un po' fidato dei suoi collaboratori, di alcuni, ha dato mandato pieno ad alcune persone che lui l'ha fatto secondo me con grande senso di generosità, però non ha investito bene. Ecco, io non vorrei fare lo stesso errore, però il rischio c'è che se sbagli, però c'è bisogno delle collaborazioni di tutti, bisogna che la gente non sia capigli per il posto, ma si pensi davvero all'interesse comune. Così Luigi Brugnaro ieri sera all'M9 di Mestre a presentare il suo libro Ci giudicheranno i bambini. Avete sentito anche un giudizio insomma in parte positivo di un suo storico rivale, ma fino a un certo punto Massimo Cacciari. A Venezia ieri sera c'era anche un incontro con i candidati in Veneto del Partito Democratico, le ha raccolto alcune battute il nostro Filippo Fois, poi questa sera ovviamente vedremo anche il servizio, così come vedremo il servizio su Luigi Brugnaro. Sentiamo Piero Fassino e il segretario Veneto del Partito Democratico Andrea Martella, insomma i due temi lavoro e bollette tra le priorità urgenti. Restituire dignità al lavoro è oggi una priorità fondamentale. Cosa vuol dire dignità del lavoro? Intanto vuol dire un lavoro che sia retribuito adeguatamente. Noi sappiamo che oggi c'è una quota grande di lavoratori sia a tempo indeterminato sia a tempo determinato che ha salari molto bassi. Lavoro dignitoso significa un lavoro sicuro. 1300 persone muoiono ogni anno sul lavoro. Lavoro dignitoso significa professionalmente riconosciuto e tutelato contrattualmente e legislativamente. Rimettere il lavoro al centro della vita di una società. Naturalmente sapendo che il lavoro di oggi non è quello di 30 anni fa, 40 anni fa, le modalità sono cambiate moltissimo, bisogna fare i conti con la continua innovazione tecnologica e tuttavia in qualsiasi modalità si sviluppi il lavoro bisogna che il lavoro sia tutelato, rispettato e abbia dignità e quindi siano garantiti i diritti dei lavoratori. Quando dico questo, in questa terra io penso anche ai lavoratori autonomi, perché bisogna riconoscere dignità anche a tutti coloro che lavorano in proprio, le partite IVA, i professionisti, i commercianti, gli artigiani, coloro che hanno un lavoro in proprio, un'impresa,
perché anche loro lavorano tutti i giorni e diciamo contribuiscono alla ricchezza del paese. Le bollette altissime sia per quello che riguarda le imprese naturalmente che per le famiglie, è difficilissimo e si prospetta una situazione molto complicata anche quest'autunno. Come se ne viene fuori? Questo tema è al centro delle preoccupazioni delle famiglie e delle imprese italiane e del Veneto. Questa impennata pazzesca di aumento del gas e dell'elettricità è il frutto della guerra di Putin. Il governo sta intervenendo con un ulteriore provvedimento che possa sostenere le famiglie e le imprese. Il Partito Democratico ha fatto delle proposte molto precise in tal senso per raggiungere il tetto del prezzo del gas a livello europeo, per inserirlo anche a livello nazionale, per raddoppiare il credito d'imposta a favore delle imprese e per fare dei contratti di luce sociale, e cioè dimezzandone i costi per le famiglie meno abbienti. Parliamoci chiaro, come abbiamo fatto durante la pandemia saremo in grado, se saremo al governo, di intervenire anche su questo, cosa che gli altri hanno dimostrato di non saper fare. Allora dovremmo bloccare il prezzo delle bollette e fare in modo che sia lo Stato a intervenire sul sovrappiù. Intanto montano le proteste degli esercenti. Oggi pomeriggio davanti al Tribunale a Padova si mobiliteranno gli esercenti di Appe, i pubblici esercizi di Padova, con la protesta elettroshock. Ci troveremo oggi pomeriggio alle 3 davanti al Tribunale di Padova. La scelta della location è stata dettata perché volevamo un luogo super partes e lo volevamo come rappresentante della giustizia, perché bollette triplicate senza preavviso e scoprire questi aumenti dopo aver lavorato non è giusto, ci sentiamo veramente umiliati e quindi ecco perché abbiamo scelto davanti al Tribunale. Oggi faremo una manifestazione, una delle prime per la città di Padova, ma anche in tutta Italia, è una delle prime manifestazioni in cui i pubblici esercizi alzano la testa e porteranno le chiavi e i libri contabili delle proprie attività al Tribunale di Padova, perché andando avanti così si rischia la chiusura del ben 20% delle attività di Padova e provincia. Questo vuol dire più o meno, a stima, 2.300 lavoratori lasciati a casa. La voglia di alzare la testa è tanta, la voglia di comunicare il nostro sconforto più che arrabbiatura è tantissimo, anche perché noi andiamo lì non solo come imprenditori, non solo come pubblici esercizi, ma quasi come rappresentanti tutte le famiglie di Padova e provincia che si trovano a dover affrontare questi aumenti ingiustificati a tutto tondo, quindi non solo bollette ma materie prime, costo della vita. Rendiamoci conto che come noi imprenditori non riusciamo a far quadrare i conti, anche le famiglie non riescono a far quadrare i conti, gli stipendi sono fermi da 10 anni, non è giusto, cioè c'è qualcosa che non va. Queste dunque le parole dei rappresentanti di Appe, quindi alle 15 ci sarà questa protesta, ma altre ne stanno montando. Poi sapete, si discute, si è dibattuto anche sulla provocazioni dei sindaci, poi lo vedremo, diamo le chiavi dei municipi al prefetto, oppure di anche qualcuno che dice non paghiamo le bollette. Fra poco torneremo a parlare di energia e di rincari nella parte politica, fra 10 minuti circa. Torniamo però alla notizia di cronaca con cui abbiamo aperto questa prima edizione, la morte di Suor Maria De Coppi, la missionaria comboniana originaria di Vittorio Veneto, uccisa in un attentato terroristico la scorsa notte in una missione in Mozambico. È arrivato in queste ore, in questo momento, anche il cordoglio delle istituzioni. Il Presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, esprime il suo immenso cordoglio. Il primo pensiero va alla sua famiglia, a tutti coloro, e sono tanti, che le hanno voluto bene, alle suore comboniane di cui faceva parte la comunità di Vittorio Veneto, da cui era partita tanti anni fa per seguire la sua vocazione missionaria. La meravigliosa vita di bontà e altruismo di Suor Maria è finita con un terribile orrore, dice Zaia, il che rende la sua figura ancora più grande e indimenticabile. E lo stesso Presidente Zaia rivolge anche un appello alla Farnesina perché ci si adoperi con tutti i mezzi per favorire il rientro in Italia della salma di Suor Maria e poi il rientro anche degli altri missionari coinvolti nell'attacco. Ricordiamo che i due sacerdoti friulani sono riusciti a scappare dalla zona dove c'è stato questo attacco che si è manifestato incendiando numerosi edifici. Ancora ovviamente le notizie sono frammentarie, ma l'unica certezza purtroppo è che Suor Maria De Coppi è morta.
queste ore appunto c'è un cordoglio veramente forte per la sua scomparsa. Ulteriori aggiornamenti nei prossimi minuti, nel proseguo di questa prima edizione. Chiudiamo la pagina della cronaca perché ovviamente viviamo anche di notizie invece più belle, viviamo anche di cultura, viviamo anche di spettacolo. Allora, prima della parte politica, come sempre facciamo un veloce giro con il nostro Lorenzo Maier che come ogni giorno ci ragguaglia sulla Mostra del Cinema di Venezia in corso al Lido. Buongiorno Lorenzo. Buongiorno Nicola, a te e ai nostri telespettatori. Buongiorno Lorenzo. Allora, che ci dici oggi? Cosa c'è di bello nel menù della mostra? Oggi è indubbiamente la giornata di un film in concorso tra i più attesi della sezione Venezia 79, The Son, che racconta, è un dramma che racconta la depressione di un figlio e il papà che riesce ad imporsi senza fare il supereroe, cioè è un po' una visione che a volte bisogna accettare i propri limiti e da questi poi comunque trovare la forza per ripartire. Dal punto di vista cinematografico ovviamente oggi la giornata è ancora piena dagli echi di ieri per quanto riguarda il film di Gianni Amelio con Le formiche, il regista che è stato pilota a Venezia, che racconta il caso Braibanti, riscoprendolo e racconta come in quei tempi, ma sarà ambientato negli anni 60, il protagonista venne accusato di plagio. Ecco, poi scopriremo anche il perché. Una mostra che comunque oggi vede anche un film italiano nella sezione Orizzonti e che diciamo si avvia dopo una settimana comunque a fare un primo bilancio di quelli che sono i contenuti. Una mostra che dal punto di vista cinematografico Alberto Barbera e i suoi collaboratori hanno voluto improntare molto sulla una visibilità del red carpet aperto finalmente al pubblico, non solo per i russini e per i vivi, ce ne sono stati tantissimi, ce ne saranno ancora molti, ma anche per un messaggio così di accettazione di quelle che sono le diversità. C'è stato poi un panel importante che ha voluto lanciare un grido di libertà verso i 3 cineasti iraniani ancora prigionieri, perché imprigionati solo perché hanno manifestato la loro libertà di espressione. Poi nei prossimi giorni ci sarà anche un evento tutto dedicato all'Ucraina. Oltre ai contenuti cinematografici, oggi ha fatto capolino qui alla mostra e farà capolino anche la politica con la visita di Matteo Salvini al congresso della Lega Veneziana, e nel pomeriggio a San Nicolò arriveranno gli attivisti dei No Global, delle associazioni che sfilano per protestare, per sollevare l'attenzione generale sui cambiamenti climatici, quindi è anche una mostra un po' di attualità. Nicola, se non hai domande... Dirti una cosa, è vero che arriva anche Stefania Sandrelli? Scusami, non ti ho sentito. Forse me lo sono perso. Di Stefania Sandrelli l'arrivo è già arrivata? Arriverà? Assolutamente, Stefania Sandrelli, volevo chiudere appunto così. Qui proprio in questi minuti sta ritirando il premio Bianchi, che è un premio importantissimo qui alla mostra, dato dai giornalisti del sindacato della critica cinematografica, una grande diva che è stata più volte a Venezia, ha ricevuto molti premi, oggi ha voluto tornare, infatti proprio in questi minuti c'è un'ovazione per lei, che ha raccontato del suo cinema, del suo modo di fare arte, ha dato degli spunti molto profondi e tra qualche minuto contiamo anche di poterli intervistare con una piccola esclusiva. Perfetto. Grazie, allora, grazie a Lorenzo Maier. Allora, ha parlato Lorenzo del film di Gianni Amelio che appunto racconta di questo caso particolare, il caso Braibanti, un caso che appunto fece discutere negli anni 60, si parlava di omosessualità, anche di un amore tra uomini e Il Signore delle Formiche, questo è il film. Allora il nostro Lorenzo Maier ha parlato anche con
l'interprete principale del film, Luigi Locascio, e poi anche con Gianni Amelio. Quindi vediamo un attimo un veloce stralcio delle interviste che poi vedremo meglio questa sera e poi di nuovo in diretta. Qui al Festival di Venezia sono con Il Signore delle Formiche, sono protagonista insieme a tanti attori, in particolare Elio Germano, Sara Serraiocco, Leonardo Maltese, quindi insomma sono felicissimo di aver lavorato anche con Elio, perché da tanto tempo, anche con Leonardo, ma non lo conoscevo. Elio invece sono sempre stato un suo grande ammiratore e stavolta è capitato per fortuna di recitarci. È stato veramente appassionante, non solo recitare ma anche prepararmi al film. Sin da quando ho conosciuto appunto Aldo Braibanti, la sua esperienza, la sua vita, il suo percorso artistico, si sono create le premesse di una grande emozione che poi cercavo di fare accadere, di fare avvenire durante il film, durante le riprese. E la grande emozione si rinnova adesso, perché io non ho visto il film, quindi stasera per me sarà molto, molto forte, come dire, il fatto di assistere insieme al pubblico, insieme alla mia famiglia, con Gianni Amelio accanto a me. Aldo Braibanti l'ho riscoperto anch'io quando c'è stato il processo. Prima non l'avevo mai sentito nominare, eppure lui era uno dei più grandi intellettuali italiani, amato da Pasolini, amato da Carmelo Bene, stimato da Moravia, dalla Morante. Però non mi era arrivato. Io ho scoperto il processo Braibanti, avevo 23 anni e sono andato in tribunale per 2 udienze e lì sono uscito sconvolto, perché ho sentito le parole che tu hai sentito dire al pubblico ministero nel film, che sono parole oscene di razzismo, quando lui parla per esempio dei negri, no? Che sono una razza che ve la raccomando, e poi la pesantezza dell'accusa rispetto al caso, cioè la falsità di tutto quello che è stato costruito su una storia d'amore. Un saluto affettuoso, gioioso, sorridente ad Antenna 3, a tutti gli spettatori di Antenna 3. Ciao. Allora, con il saluto di Luigi Locascio ci fermiamo un secondo per la pubblicità, poi inizierà la nostra pagina politica e andremo subito a commentare un po' il piano Cingolani. Partiremo proprio dalla questione energia, ma poi allargheremo il raggio ad altri temi. A fra poco. Le misure sono volontarie, per il momento nessuna sanzione è prevista, ma l'impressione è che non ci siano comunque alternative, visto che la situazione geopolitica, se possibile, si sta complicando. Eccolo dunque il piano Cingolani, la strategia per il risparmio energetico che da qui ai prossimi mesi riguarderà davvero tutti, ciascuno chiamato a fare la propria parte, con l'esclusione di fatto di strutture sanitarie e case di riposo. Tra le misure previste la riduzione di 1 grado per il riscaldamento degli edifici, comprese le abitazioni private. La temperatura qui si fissa a 17 per quelli industriali e artigianali, più o meno 2 gradi la fascia di tolleranza. Per tutti si riduce di 15 giorni il periodo di accensione. Per Treviso, che si trova in fascia E, per esempio, come buona parte del Veneto, si va dal 22 ottobre anziché dal 15 e fino al 7 aprile. Questo è un piccolo contributo che possiamo dare nel risparmio. Certamente ci vuole anche una vigilanza perché sia praticato, e questo lo rende difficile. Sta tutto nella responsabilità degli italiani e delle imprese. È certo comunque che già le imprese a loro tempo nei capannoni, insomma, le temperature non sono da appartamento, ecco. Di fatto in tanti, piano Cingolani o no, già stanno stringendo la cinghia con l'esplosione dei prezzi che rischia di diventare un'esplosione di rabbia. Vediamo ormai che certi bar aprono solo al mattino perché il pomeriggio c'è meno gente, costa di più, e quindi e poi stanno montando la protesta, perché arrivano segnali da tantissime parti che vogliono organizzarsi per delle proteste, perché non se ne può più
con queste bollette. Al di là del riscaldamento, il governo andrà a promuovere comportamenti intelligenti sul consumo di gas ed energia elettrica. Si preannuncia una massiccia campagna di comunicazione, dall'inserimento della funzione basso consumo nei frigoriferi al distacco della spina di alimentazione della lavatrice quando non in funzione, un piano volontario che si aggiunge a macroazioni in ambito energetico come il riempimento degli stoccaggi nazionali e la massimizzazione delle infrastrutture disponibili con aumento della capacità nazionale di rigassificazione. Bisogna mettere mano effettivamente a quali che sono le condizioni che un paese industriale deve avere, certezza nei rifornimenti, e i piani di sfruttamento del gas devono essere accelerati, dare una corsia preferenziale a tipo Morandi in modo tale da poter quanto prima sfruttare il gas che abbiamo nella pianura padana o nell'Adriatico. Allora, così ieri il nostro Cristian Arvoit ha raccontato il piano, il cosiddetto piano Cingolani. Ne ripartiamo proprio da qui. Prima però velocissimo aggiornamento di cronaca, torniamo a parlare velocissimamente per qualche secondo della notizia della morte di Suor Maria De Coppi, la missionaria comboniana originaria di Vittorio Veneto, uccisa in Mozambico. C'è un dettaglio ulteriore sulla sua morte: è stata colpita da un proiettile alla testa mentre cercava di raggiungere un dormitorio dove si trovavano alcune ragazze. Questa dunque la tragica fine della missionaria. In queste ore, l'abbiamo raccontato, ci sono messaggi di cordoglio dalle istituzioni e si cerca di creare un corridoio per la fuga dei superstiti a questo attacco terroristico avvenuto nella notte in questa missione in Mozambico. Lasciamo la cronaca, daremo ulteriori aggiornamenti più tardi. Allora, ripartiamo dal piano Cingolani, ripartiamo dai rincari energetici, dagli spettri di ulteriori aumenti. Standard & Poor's oggi ha detto in Europa la bolletta aumenterà di 1 trilione, è talmente grande come numero che nemmeno si riesce a immaginare. Ne discutiamo con, e saluto i nostri ospiti, l'onorevole Mattia Fantinati, impegno civico Di Maio, buongiorno. Buongiorno a voi, grazie per l'invito. Emanuele Crosato, Forza Italia, buongiorno. Buongiorno e grazie per l'invito. Pierpaolo Longo, Noi Moderati, buongiorno. Buongiorno, un saluto a tutto il pubblico che ci sta seguendo. E Massimiliano Zane, Più Europa, buongiorno. Buongiorno a tutti, salve. Allora, Fantinati, l'onorevole Fantinati, ripartiamo da lei. Insomma, ha sentito, il piano Cingolani c'è, viene attuato, verrà attuato, le imprese dicono è un primo passo, però non basta. Cosa dice lei? Sicuramente è un primo passo importante e concordo anche con gli imprenditori che non basta. Io continuo a battere il territorio mio che è il Veneto, quale Veneto sono, e anche come ex imprenditore, e tanti colleghi mi fanno vedere, come penso a tutto il mondo politico e anche al mondo dei media, la bolletta prima e la bolletta dopo, e sono rincari del doppio, triplo, sono veramente folli. Sono folli sia per le famiglie che i dati Istat raccontano di un carrello della spesa che costa il 9% in più, e quindi significa che siamo tutti più poveri del 9%, e la bolletta dell'energia che costa tantissimo, costa troppo, e soprattutto con l'avvicinarsi dell'inverno. Io credo che le misure da attuare sono, oltre a quella del piano Cingolani, sono diciamo di due tipi. Il primo di carattere urgente, anzi urgentissimo, e poi il secondo diciamo un po' più a lunga gittata. Noi come impegno civico abbiamo proposto al governo appena insediato di ridurre l'80% del costo delle bollette. La bolletta tornerà a costare a livelli di pre-crisi. Abbiamo già trovato i fondi, abbiamo già trovato i finanziamenti, non andremo a pesare sul bilancio dello Stato perché non si può di nuovo pesare sulle tasche dei cittadini. È possibile che la bolletta torni a costare l'80% in meno. Chiaramente perché non può farlo questo governo subito? Perché il governo non è a pieni poteri, non è un governo come diciamo l'abbiamo sempre conosciuto, è un governo dimissionario che diciamo, fa riferimento ad un Parlamento sciolto, quindi al prossimo governo impegno civico con la sua proposta di legge proporrà subito il taglio delle bollette dell'80%. E poi ci sono le misure a più lunga gettata,
che si possono fare subito invece, però serve ora, proprio per la tipologia di situazione in cui siamo, serve tutta la maggioranza parlamentare, ossia andare in Europa e stabilire un tetto del gas, in modo tale che non si finanzi più Putin, perché Putin ci sta sicuramente speculando sul tetto del gas, e si definisca un tetto, cioè un prezzo massimo del gas e quindi un prezzo massimo anche dell'energia. Chiaramente l'Italia non può farlo da sola, bisogna farlo a livello europeo, e proprio perché il Movimento 5 Stelle e il centrodestra hanno fatto cadere il governo Draghi, deve essere fatto da tutte le forze politiche. Mi chiedo perché le altre forze politiche non vogliono sedersi al tavolo. Lo chiediamo a Emanuele Crosato, Forza Italia. Nel frattempo, diceva lei, price cap, il tetto, il famoso tetto di cui si parla. Ci sono anche parole molto forti di Putin oggi a Vladivostok in Siberia. Dice stop a gas e petrolio in Europa se impongono il price cap. La Russia non fornirà più petrolio e gas a quei paesi occidentali che imporranno un price cap sull'energia russa. Non consegneremo nulla se è contrario ai nostri interessi, in questo caso economici. Né gas, né petrolio, né carbone, niente, ha aggiunto Putin, che peraltro ha anche detto sulla questione grano chiederò a Erdogan di limitare il flusso di grano in Unione Europea. Quindi la minaccia che diciamo si allarga anche al grano. Crosato. Beh, penso che semplicemente questo sia l'effetto dell'aumento energetico che sta poi riprendendo tutto quello che è il danno a livello di famiglie e imprese e anche amministrazioni pubbliche, perché ci troviamo di fronte a una situazione in cui dobbiamo andare in continuazione a rideterminare il valore dell'energia nelle nostre amministrazioni, e soprattutto questo poi andrà a influire sul consumatore finale, perché molto spesso troviamo degli esercizi commerciali che sono in difficoltà, che hanno triplicato quello che è l'effetto della loro spesa in bolletta, e questo poi andrà a dare un problema ulteriore alle famiglie, ritrovandosi a pagare i beni e gli alimenti sempre in un'entità maggiore, e questo soprattutto perché l'energia è equa, cioè nel senso che va a colpire tutte le fasce della popolazione, dagli imprenditori alle famiglie, alle amministrazioni pubbliche. Io penso che in primis il prossimo governo dovrà andare ad affrontare quello che è il problema del momento, ma quello che sarà il problema di tutto il prossimo inverno. Guardi, solo come amministrazione comunale abbiamo un aumento dei prossimi 6 mesi di circa 100.000 euro solo per il riscaldamento. Ci troveremo a far fronte dei problemi legati al riscaldamento delle scuole. Avete visto quello che sta succedendo a livello provinciale per la gestione delle scuole secondarie, e quindi questa sarà l'entità. Ricordiamo sempre i tempi, perché come abbiamo sempre detto è importante la tempistica che ci sarà successivamente al 25. Dovremo avere un governo il più presto possibile operativo, dovrà andare a affrontare subito questo tematico e la tematica anche della legge finanziaria che sarà collegata, perché gli aumenti dovremo in qualche modo andarli a ripagare. È un tema anche qui non solo nazionale ma europeo, e quindi andare a guardare magari quello che possiamo fare, quello che possiamo andare a rideterminare per coprire quello che sarà un buco, il buco dovuto all'aiuto che dovremo dare alle amministrazioni, alle imprese e alle famiglie. Anche perché un'altra cosa che spesso non si dice è quello che i rincari energetici uniti ai rincari già di tutto quello che ha nel mondo dell'edilizia andrà anche a mettere in pericolo gli investimenti legati al PNRR, quindi ci troveremo ad avere degli investimenti che dovremmo andare ad aumentare le capienze nei vari capitoli per poter arrivare poi all'effettivo. Sul discorso della caduta del governo Draghi, credo che ormai sia ormai è stato spiegato e detto più volte che andare a dare le colpe al centrodestra credo sia inopportuno, anche perché il centrodestra era composto da un partito che è sempre stato l'opposizione e altri due partiti. Sì, però in quel momento là vi ricordo che c'era, mi scusi, in quel momento
Draghi aveva già dato le dimissioni, e comunque quando tu dai le dimissioni vuol dire che non riesci ad avere più la fiducia di chi ti ha tenuto su fino a quel momento. E era stato così fatto anche e soprattutto perché comunque in quel momento il Movimento 5 Stelle stava dando dei colpi per minare la continuità del governo. No, guardi, io la capisco che a lei piace fare campagna elettorale, a me no, guardi. Cioè, se lei vuole, guardi, può dire tutto quello che vuole, vada avanti nella sua campagna elettorale, però andare a dire che è stato il centrodestra a far cadere Draghi credo sia inopportuno. Avete votato favorevole o contrario? No, guardi, ma intanto non l'abbiamo votato né contro né a favorevole, vada a vedersi cosa abbiamo fatto. Senato, però ricordo, vuol dire un voto contrario. Guardi, mi lasci parlare, io l'ho lasciata parlare. Facciamo finire un attimo Crosato, poi le ridò la parola. Facciamo finire un attimo Crosato. Guardi, molto probabilmente se Draghi è andato a chiedere di nuovo la fiducia, perché in quel momento non ce l'aveva più, perché il Movimento 5 Stelle gli votava contro, quindi questa è l'unica cosa vera, il resto è stato un voler non tirare avanti. E pertanto, guardi, io in questo sono anche d'accordo. Molte volte anche nelle varie amministrazioni comunali, piuttosto che tirare avanti, è meglio essere rigorosi e andare a portare la fiducia di nuovo, andarla a ricercare nei cittadini. Non abbiamo come centrodestra paura del voto, quindi guardi, aspettiamo, e io sono convinto che il centrodestra vinca e che dobbiamo riprendere subito, immediatamente, le redini del governo. Zane, su questo e poi sul piano Cingolani. Sul fatto che trovo curioso che oggi le forze politiche che oggettivamente hanno fatto cadere il governo Draghi, perché che se ne dica, sostanzialmente uscire dall'aula è un voto contrario, quindi vuol dire aver sfiduciato Mario Draghi, oggi chiedono a gran voce un intervento del governo, un governo che non è nei pieni poteri per poter tutelare famiglie e imprese. Cioè, è molto curiosa questa cosa. Quindi ciò che emerge dalla situazione attuale, che cos'è? È una situazione che deve essere affrontata secondo due livelli. Finora io ho sentito grande preoccupazione, giusta, corretta, assolutamente, ma a parte gli amici di Impegno Civico, poche proposte. Che cosa propone più Europa in questo senso? Subito un'azione di intervento immediata a livello comunitario, tetto del gas per proteggere soprattutto le fasce più deboli, coloro che si trovano più esposte, e non penso semplicemente alle famiglie ma anche proprio alle imprese. Pensiamo, io sono di Venezia, io vivo a Venezia, pensiamo alle vetrerie di Murano, quelle storiche che stanno chiudendo i battenti perché hanno visto quintuplicare le proprie bollette, proprio quelle del gas. E poi serve un'azione di rilancio più a lungo termine, cioè pensare oggi da qui a 10, a 15 anni, con che cosa? Soprattutto con il recupero delle risorse naturali, penso per esempio alle risorse idriche, utilizzare tutti quelli che sono gli invasi, sia per fronteggiare ciò che abbiamo visto quest'estate, un elemento di siccità. Siamo all'interno di una problematica generalizzata ambientale, quindi guardare all'economia circolare, alla diversificazione delle produzioni green e a livello europeo, sostenute da agevolazioni fiscali e sgravi fiscali soprattutto. Questo anche come? Grazie a un intervento legato all'innovazione tecnologica. Quindi il Paese ha bisogno di infrastrutture, rigassificatori, una rete energetica efficace, una rete idrica efficace, sviluppare nuove sinergie di tutela con un mix di interventi e incentivi statali e iniziative di mercato. Più Europa è un partito liberale, un partito votato al mercato, e non può non sostenere chi fa impresa, chi fa mercato. Le nostre eccellenze, le nostre imprese non possono essere una scommessa. Quindi in questa situazione, per fare un commento su ciò che è emerso oggi dalle dichiarazioni pervenute dalla Russia, sono delle accuse molto gravi, sono delle accuse che creano e segnano un punto di non ritorno, un punto
su cui la politica italiana deve riflettere, soprattutto quella parte politica che oggi sta chiedendo a gran voce di togliere le sanzioni alla Russia, esponendo quindi un intero sistema, quello comunitario, di cui siamo parte attiva. L'Italia è l'8ª potenza economica del mondo, siamo centrali, firmatari dell'Unione Europea, costituenti, creando quindi un precedente che potrebbe creare un effetto domino, esponendo i singoli stati a appunto i venti di guerra, i venti economici avversi. Questo non possiamo permetterlo e il 25 settembre, nonostante sia un'elezione nazionale, anche questo peso andrà calcolato e va ricordato a tutti gli elettori l'importanza di andare a votare. Longo. Sì, buongiorno. A me dispiace vedere che ancora la politica stia a litigare su quello che è stato. Io rappresento Noi Moderati e in particolare Coraggio Italia col presidente Luigi Brugnaro. Facciamo parte del centrodestra e siamo stati una forza che ha sostenuto il governo di Mario Draghi, che a tuttora sta governando, quindi rassicuriamo i cittadini che al timone abbiamo ancora il Premier Draghi. E ancora ci sono forze politiche, lo vediamo nei talk e leggiamo sui giornali, che discutono su chi ha fatto cosa, senza avere la vista sul fatto che famiglie, imprese e tutto l'asse economico italiano domani dovrà pagare le bollette. Ieri ha fatto gli adempimenti IVA ed è con l'acqua alla gola per questi costi che sono sempre più alti e imbarazzanti. Devo dire che ancora una volta quello che si segnala non è la responsabilità della politica, ma la responsabilità dei cittadini. Il piano di Cingolani ben lo evidenzia, cioè chiede a noi cittadini di avere quell'atteggiamento responsabile che lo è stato e che è stato dimostrato anche in fase di pandemia per salvare l'economia italiana, e questo deve fare riflettere. Probabilmente la politica che fino a ora ci ha governato o comunque è caduta, si è rimessa in piedi e via discorrendo, ha fallito totalmente. Ora bisogna guardare a domani, non a dopodomani o fra 3-4 anni o decenni, perché la programmaticità che ha sempre perso la politica va fatta nel momento opportuno. Adesso dobbiamo salvare le famiglie che non sanno come arrivare a dicembre. Parliamo dei costi del gas e dell'energia, ma dobbiamo anche tenere presente che il costo della spesa del carrello è una delle prime priorità anche di un semplice studente che alloggia fuori casa e deve mantenersi con la paga che gli dà la propria famiglia o il piccolo lavoretto, che vabbè, lasciamo perdere il reddito di cittadinanza che ha distrutto tutto quello che poteva essere la capacità di lavorare dei giovani, voglio dire, per mantenersi agli studi fuori area. E questa è la prima riflessione. Per quanto riguarda i costi energetici, io devo dire che devono essere messe in campo delle azioni urgenti e repentine. Io vorrei chiedere, mi dispiace che non ci siano esponenti del 5 Stelle, perché ancora non sono state aperti quei gasdotti che abbiamo in Adriatico a 40 km da Venezia, che davano un indotto di 40 milioni di tonnellate di gas. Ci sono tutta una serie di iniziative che possono essere fatte, senza parlare delle bollette stesse. Forse non tutti sanno, io ho avuto, grazie al presidente Luigi Brugnaro, occasione di approfondire la materia. La bolletta del gas e dell'energia deriva da una disciplina normativa che è sbagliata e che genera quindi l'extra profitto. Se questa normativa viene corretta, l'autogenerazione della bolletta può essere gestita togliendo il 50% del costo di ricaduta sulle famiglie immediatamente. Il resto del costo poi sarà onere dello Stato, che ha tutti i mezzi economici. Sappiamo che ci sono stati extra profitti, ma ci sono profitti ulteriori importanti e che chi sta governando in questo momento lo sa bene, che possono andare a compensare questi costi, che anche parlando di bonus, crediti d'imposta che arriveranno tra 7, 8, 9, 10 mesi, non permetteranno oggi, anzi domani con l'inverno, leggiamo proprio nel piano Cingolani che addirittura sono stati accorciati i giorni per l'apertura dei riscaldamenti, per riuscire ad adempiere ai propri costi. L'importante in questo momento è pensare alle famiglie e soprattutto alle imprese, perché ricordiamoci che sono le imprese che danno lavoro, che generano gettito e che danno ricchezza. Se non tuteliamo queste imprese, senza poi ricadere, come diceva prima il collega, nel mondo del vetro, quindi del Made in Italy, di quello che ha reso l'Italia grande, l'Italia rischia veramente di subire uno sgambetto enorme. Ecco perché è bene che chi il 25 settembre va a votare, io mi rivolgo anche ai giovani, ai ragazzi di 20, 25, 30 anni,
i miei coetanei, io arrivo quasi ai 40, voglio dire, che è ora di cambiare quella che è l'attuale dirigenza politica, perché fino ad oggi ha fallito, lo stiamo vivendo ora, l'abbiamo vissuto in questi anni, dove i provvedimenti non sono stati presi con competenza e approfondimento. Io non dico che gli esponenti politici debbano essere approfonditori, conoscitori del tutto, perché non ci credo, ma devono avere l'umiltà di prepararsi, di leggere i dati e conoscere i conti economici per mettere in essere quelle attività e quelle soluzioni concrete senza pensare ai massimi sistemi della Luna. Io vengo fondamentalmente dall'imprenditoria. La prima cosa che si impara come imprenditore è la diversificazione. Ora ci troviamo dipendenti. Per fortuna, grazie al governo Draghi, stiamo via via cambiando questo trend, però da un unico fornitore. A questo punto, come si diceva prima, guardando a 5, 10, 20 anni, bisogna cominciare a pensare alle rinnovabili. Ci abbiamo già pensato, ma le abbiamo bloccate con la burocrazia. I privati non riescono ad arrivare ai propri pannelli fotovoltaici perché la burocrazia è talmente lenta e talmente lunga che non permette a loro di accedere all'energia rinnovabile. Chiarissimo, vi chiedo di essere un po' più sintetici nelle risposte, altrimenti non riusciamo a toccare i tanti argomenti. Volevo tornare da Fantinati, dall'onorevole Fantinati. Il discorso poi volevo chiederle anche quella riduzione, perché poi forse è passata così un po' sottotono, ma 80% riduzione del bolletta è forte, insomma, come proposta. Volevo chiedergli come esattamente, diceva che ci riuscite, glielo chiedo dopo. Il problema poi sta sempre qui, perché poi noi commentiamo anche quello che dice Putin. Allora, il rapporto, è chiaro che è una situazione che non è gestibile completamente a livello nazionale, perché ci vuole un discorso allargato all'Europa, ma come risolvere il rapporto con la Russia? Diceva prima Longo, o credo Longo, o forse Zane, c'è una parte politica, Salvini in questi giorni, ma non solo, che dice togliamo le sanzioni alla Russia, bisogna togliere le sanzioni alla Russia, non sono servite a fermare i carri armati queste sanzioni. Cosa dite voi? Cioè, Di Maio è stato dal ministro degli esteri qualche settimana fa a Kiev a portare il supporto al popolo ucraino, però di fronte al price cap Putin dice beh, allora vi blocco tutto. Il discorso finisce sempre così, con le minacce poi di Putin. Allora cosa è meglio fare? Allora, io volevo fare un po' di ordine, perché dobbiamo essere chiari anche con i telespettatori, con i cittadini. In questo momento le sanzioni alla Russia non si possono togliere. È bello dirlo, è bello pensare che se domani mattina togliamo le sanzioni e poi Putin, colpito da questo bagliore di bontà, ci dia il gas al prezzo di prima, è bello dirlo, ma tecnicamente togliere le sanzioni alla Russia non si può fare. Tanto è vero che nemmeno Salvini dice di togliere le sanzioni, dice di andare a ridiscuterle. A parte che è stato anche la Lega a suo tempo, qualche settimana fa, aveva votato insieme a tutto il Parlamento per metterle. Però tecnicamente dobbiamo essere chiari, le sanzioni alla Russia non si possono togliere. Questo chiaramente va a vantaggio degli italiani? No. Sono anche convinto che se Putin adesso fa la voce grossa, io credo che le sanzioni effettivamente inizino davvero a funzionare ora, perché noi ricordiamo che l'Italia non è da sola, è dentro l'Unione Europea, insieme con tutti i vari paesi del patto atlantico, quindi l'Italia da sola non può togliere. Questo dobbiamo essere chiari, dobbiamo dirlo. Infatti nessun politico lo sta dicendo, poi dopo se lo dicono per fare propaganda, questo è un altro discorso. Benissimo ha fatto il ministro Di Maio in questi ultimi mesi del governo Draghi ad andare a diversificare la fornitura del gas. Avete fatto bene a ricordarlo. Di Maio ha fatto parecchi viaggi chiedendo ad altri stati, soprattutto del Nord Africa, per chiedere una nuova fornitura di gas, proprio per ridurre la dipendenza del gas russo. E questo va bene, anche perché essere dipendenti di una nazione come la Russia, che è assolutamente autoritaria, estremista e guerrafondaia, io da europeista convinto, da pacifista e da italiano, qualche domanda me lo faccio. Poi mi lasci dire anche un altro paio di cose. Prima avete detto che non è giusto parlare di chi ha fatto accadere che cosa. Beh, fino a un certo punto, perché io credo che nella politica
possiamo dire un sacco di cose, possiamo promettere tutto quello che noi vogliamo, però la credibilità è fondamentale. Come fa chi ha fatto cadere il governo Draghi a dire beh, ora però dobbiamo fare le cose, forse era meglio quando c'era Draghi, oppure vogliamo Draghi come dice ora Berlusconi. Però su questo chiudiamo il tema assolutamente politico. Poi è vero che il costo dell'energia si sta chiaramente traslando su tutti i costi della nostra vita. Il caro bollette ha portato anche il caro delle materie prime. Il governo deve intervenire subito via, come chiede l'impegno civico, via l'IVA su tutti i beni primari che mi servono per vivere, sul pane, la pasta, i medicinali, tutto ciò che a me serve per vivere. E poi mi lasci dire una cosa, prima mi ha chiesto dove troviamo i soldi. Ecco. Questo abbiamo già fatto i conti, avendo anche il vice ministro dell'economia membro di Impegno Civico, che è l'onorevole Laura Castelli. Già il MEF ha fatto i conti che questa operazione costa 13,5 miliardi e i fondi si possono trovare dall'aumento dall'extragettito dato dall'aumento dell'IVA. In altre parole, io ho letto anche il programma del centrodestra che non si capisce, anche perché Salvini dice una cosa poi la Meloni dice l'altra anche sull'autonomia, però parla di un programma che costa circa 80-90 miliardi, questo va a disfare i conti degli italiani, non possiamo fare ora ancora più debito. Questo taglio dei 13,5 miliardi, questo taglio dell'80% delle bollette, questo governo, proprio perché è dimissionario, non si può farlo, lo dovrà fare il prossimo governo, sia che sarà di centrodestra, sia che sarà di centrosinistra. Adesso che cosa possiamo fare? Possiamo, tutti i politici di qualsiasi colore politico, dobbiamo aiutare gli italiani a non andare avanti con le nostre ideologie, andare ai tavoli europei, fare un price cap per il gas. Mi chiedo perché certe forze non lo vogliono. E poi possiamo assolutamente diversificare le nostre forniture, come ben ha fatto il nostro ministro Di Maio. Mi lasci concludere. È chiaro che i giovani vanno aiutati, è chiaro che il nostro futuro sono le energie rinnovabili. L'Italia è come l'Arabia Saudita per le energie rinnovabili. Ha l'acqua, ha il mare, ha il vento, ha il sole. Possiamo fare molto di più. Certamente dobbiamo fare molto di più. Molto spesso le energie rinnovabili, e ve le dice uno che aveva una società che progettava impianti di energie rinnovabili, molto spesso la burocrazia ha allentato sempre le cose, soprattutto tra Stato, Regione, Comune, Provincia. Dobbiamo togliere questi laccioli burocratici, però abbiamo un momento contingente che va risolto e va risolto subito, e la politica deve dare risposte subito. Crosato, anche sul rapporto con Putin da risolvere in qualche modo nei prossimi mesi, o si resta in questo stand-by? Guardi, credo che la cosa più importante sia quella di ridurre la dipendenza energetica dalla Russia, dal loro gas. Questa cosa era stata fatta esclusivamente dal governo Berlusconi. Adesso non vado a memoria le percentuali e so che rispetto a quelle attuali le percentuali del governo Berlusconi sono state raddoppiate adesso, quindi qualcosa non è funzionato nel mentre. La dipendenza dal gas è palese e quindi dovremmo trovare una soluzione. Come hanno detto prima i colleghi, credo che la soluzione sia sempre quella di un mix energetico, quindi ricercare tra rigassificatori, però io guardo anche i gassificatori, cioè il produrlo il gas, ad esempio attraverso il biogas, immettere direttamente il biogas prodotto ad esempio dalle aziende agricole, è una risorsa che abbiamo in Veneto, sia riemesso direttamente all'interno del metanodotto per poter comunque avere una nostra continuazione. Un'altra cosa è quella di investire nell'energia, nella ricerca energetica, al di là delle varie forme, è una cosa che deve essere fatta, una cosa etica. La ricerca anche qua della realizzazione di termovalorizzatori, in Italia siamo sempre, è grandissimo ed è diffuso il partito del no, non vogliamo mai questi termovalorizzatori, come non vogliamo i pannelli fotovoltaici in varie posizioni, magari a terra in alcuni posti. Dobbiamo assolutamente smetterla di dire no e cercare delle soluzioni anche qua attraverso la ricerca e attraverso anche spiegare
le posizioni alle persone, perché il no a casa mia poi diventa un sì al gas russo, quindi comunque dobbiamo ricercare altre forme energetiche e dobbiamo guardare a queste come potenzialità e non come pericoli. C'è un altro tema che magari rimane sotto traccia rispetto al caro bollette, ma è un tema molto sentito qui, ovviamente lo sappiamo tutti, quello dell'autonomia, l'autonomia che resta lì. Il centrosinistra dice, insomma, la Lega ne ha fatto una bandiera ma poi lo ha praticamente insabbiato. Questo è un tema che potrebbe certamente dare una mano anche a livello economico o di gestione comunque delle situazioni da parte delle regioni. Secondo voi resta un miraggio, Zane, oppure potrebbe esserci, qualunque governo ci sia, un'accelerazione? Allora, faccio un attimo un recupero su quanto è stato detto prima. È curioso ragionare in termini di ricerca, soprattutto da parte di alcune forze politiche che proprio sulla ricerca, penso alla ricerca universitaria, penso alla ricerca delle tecnologie, gli investimenti proprio in ricerca si sono sempre battuti per fare tagli lineari a ghigliottina. Più Europa propone proprio per il nuovo mandato, il nuovo governo, un incremento all'1,5 del PIL, dell'intervento del PIL sulla ricerca, proprio perché la ricerca sulle nanotecnologie, la ricerca sulle fonti energetiche rinnovabili sarà il perno dello sviluppo prossimo futuro. Pensiamo proprio anche agli interventi trasversali che vengono delineati dalle linee guida del PNRR, anche questo è un tema fondamentale. Il PNRR è un'opportunità immensa che ci è stata offerta dall'Europa e che il centrodestra ha già dichiaratamente indicato come da rivedere, ritoccare. Attenzione, perché il PNRR è un patto che è stato fatto con l'Europa, sono 208 miliardi messi a disposizione tanto delle imprese quanto delle famiglie per lo sviluppo del sistema paese. Andare oggi a rinegoziarlo vuol dire bloccare i procedimenti, perché il PNRR si sblocca man mano che le cose si fanno e se si impantana in una rinegoziazione noi rischiamo di perdere fiumi di denaro. E questo ci riallaccia anche alla questione dell'autonomia. Vedo in sovraimpressione scritto 1781 giorni dalla promessa dell'autonomia. Ormai è diventato un mantra ripetuto allo sfinimento, che diventa quasi un atto di fede. Infatti il motto, diciamo, della Lega in questo momento è "io credo", no? Noi come Più Europa proponiamo una prospettiva federalista, federale, non confederale, che è quella che invece propone la Lega. Noi guardiamo ad un'Europa unita, allargata, in cui è giusto che la centralità dei territori sia fondamentale, preminente a livello nazionale, ma il coordinamento è giusto che sia centrale. Perché? Perché proprio per la ripartizione delle risorse, e ritorno sul PNRR, proprio per la ripartizione equa territoriale del PNRR, servono tanto i territori quanto il coordinamento nazionale. E arrivando a questo punto allaccio anche un'altra questione, cioè quella di dire: noi possiamo qui proporre quello che vogliamo in termini di farò, ma per fare occorre che cosa? Mettere mano ad un sistema connesso. La crisi energetica va ad impattare in maniera lineare su tutti i settori e su tutti gli ambiti produttivi e di servizio. Quindi per sollevarci da questa pressa, da questa crisi energetica, noi dobbiamo guardare anche a che cosa? A creare le opportunità con un fisco semplificato, con un fisco più giusto. Io sono un libero professionista, sono un consulente e penso per esempio che per ovviare alle difficoltà di poter avere delle bollette, un rincaro energetico, dei costi delle materie prime, dei costi del carrello della spesa, Più Europa propone per esempio la riduzione dell'acconto dell'IVA per le partite IVA, oppure un'equità di retribuzione per i lavoratori dipendenti. Quindi noi dobbiamo tenere in considerazione che non occorre in questo momento pensare ad azioni che facciano debito, ma occorre soprattutto guardare ad una semplificazione affinché
si possa oggettivamente fare delle azioni a breve termine per tutelare famiglie e imprese, come dicevamo prima, quindi nuovi interventi di tutela, calmierazione dei prezzi, uno scudo anti-spread per esempio a livello europeo, perché la crisi energetica sta creando anche incertezza sui mercati. Quindi lavorare in questa prospettiva, ma soprattutto guardare al futuro, guardare di iniziare oggi a gettare le basi per riformare un sistema. Penso per esempio alla riduzione delle aliquote IRPEF per le imprese, oggi un sistema anche fiscale che aiuti a rendere meno opprimente la situazione attuale. Longo. Ma io sono perplesso perché io non reputo proprio per niente un mantra l'autonomia, nel senso che il rispetto per i cittadini penso che a tutti noi politici sia il primo punto di ogni questione. 4 milioni di veneti che vanno a votare e esprimono un'opinione, danno un'opinione affermativa rispetto a un quesito, è una cosa che deve assolutamente rilevare. Adesso purtroppo ci siamo trovati proposta 6 anni e ci sono stati diversi governi. Se mi consente di finire, io l'ho ascoltata fino alla fine del suo ragionamento, se mi consente di farlo, so che voi di Più Europa siete particolarmente caldi, ma anche quando si va in Europa l'atteggiamento è quello del dialogo, dell'ascolto e del confronto. Dovreste insegnarlo voi alle forze con cui voi vi scontrate, invece sono qui io a spiegarvelo. Allora io riparto, il rispetto del volere dei cittadini è al primo punto, dopodiché una volta che si ha il mandato dai cittadini, e vi ricordo che il 25 settembre noi stiamo chiedendo questo mandato e deve essere rispettato, deve essere ben chiara una strategia, la strategia non si inventa. Noi col presidente Brugnaro di Coraggio Italia su questo punto ci stiamo ben ragionando, perché autonomia non deve spaventare. A proposito di innovazione, io ricordo che quando sono nati i treni c'erano gli ortopedici che dicevano che portavano alla morte per il tremore delle gambe. Ad oggi, superate tutta una serie di questioni e chiarite nell'innovazione, abbiamo scoperto che non è così. L'autonomia non deve spaventare, deve essere una forma di responsabilità sul territorio. Noi veneti abbiamo una grande responsabilità non solo del nostro territorio, ma di tutta la nazione, e così tante altre regioni. Ecco perché è un concetto che deve essere portato avanti, una manovra che deve trovare concretezza e che può partire non solo dal Veneto, ma anche da altre regioni che si stanno muovendo in queste ore. Dopodiché, nell'Unione, giusto il concetto del federalismo e non del confederalismo, però purtroppo molto spesso c'è fraintendimento dei termini. Allora ricordiamo che per chi esce dal mondo del lavoro la possibilità di sapersi muovere con celerità, avere un'indipendenza su determinate questioni e la capacità di risolverla in maniera autonoma è un vanto e una velocità concreta di ottenere risultati, cosa che purtroppo lo stiamo vedendo oggi. Il Nord Stream è stato chiuso il 3 di settembre, si sono riuniti in Europa il 9, è troppo tardi. Se l'Europa non riesce a trovare una soluzione sul tetto del gas, deve pensarci l'Italia, e questo non vuol dire limitare un concetto di collaborazione, vuol dire rispondere alle persone che domani hanno dei gravi problemi economici e non sanno arrivare a fine mese. Io veramente sono stanco di sentire tanti di noi che parlano dei massimi sistemi della Luna, ma probabilmente a me fa piacere che tra noi 4 ci sia più di qualcuno che fa impresa, sanno cosa vuol dire chiudere al 31 del mese e effettuare tutti gli adempimenti. Il prezzo, il reddito dipendente non ha subito un aumento, non ha subito l'aumento anche del 9% che è stata l'inflazione, e questo purtroppo dipende da un cuneo fiscale sempre più forte. Se noi facciamo un ragionamento, non tocco ancora il reddito di cittadinanza perché chi mi conosce sa cosa ne penso, ma anche semplicemente tutti i bonus dati a pioggia senza un controllo effettivo di dove andassero equivalevano credo a 113 milioni di euro. Il gettito IRPEF, che ognuno sa cosa incide sulla busta paga di ognuno di noi, è di 198 milioni. Provate a compensare le due cifre e capirete che gli stipendi degli italiani aumentano senza tanti marchingegni normativi. Ecco perché io dico, nel momento in cui il cittadino chiede l'autonomia, andiamo a proporre una strategia che sia coerente con lo Stato italiano senza stravolgerlo, perché questo efficienta lo Stato italiano, non è un modo per arretrarlo, e lo vediamo nelle operazioni quotidiane di tutti i giorni. Per quanto riguarda poi la domanda relativa alle sanzioni e a quant'altro, io mi trovo allineato
con Emanuele Crosato, che ha fatto un ragionamento molto interessante, soprattutto quando si prende una via. Forse l'errore più sbagliato è quello di virare in corsa, perché si perdono tutte le condizioni di partenza. Quello che si deve fare adesso la politica, e purtroppo abbiamo perso un grande presidente, il Premier Draghi, che sta portando avanti il discorso con poteri limitati. Il prossimo governo avrà l'urgenza di decidere partendo dalle condizioni di premessa che sono state determinate da forse il miglior governo che potevamo avere. E il prossimo governo, che altrettanto ha le aspettative, perché il centrodestra sarà vincente a queste elezioni, perché la popolazione ha scoperto i danni che ha fatto il centro-sinistra e gli apparentamenti, perché anche il terzo polo, possiamo dare credito a una personalità che vince a Roma e poi si apparenta col PD, parlo di Carlo Calenda. È vero che fa bei discorsi, ha una grande preparazione Calenda, lo ascolto e lo ammiro, però dopo è una questione di alleanze, per cui non possiamo pensare di dare il voto al terzo polo sapendo poi che il voto andrà a sinistra. Il centrodestra deve essere sicuro delle sue strategie, ha un programma, e richiamo poi al collega l'impegno civico. Il programma è una linea guida, i conti che lui ha fatto sono interessanti, sarei felice anche di vederli, però su che basi, su che condizioni? Noi come Coraggio Italia, da una linea guida, andiamo a strutturare un programma con le condizioni di partenza e con i risultati di arrivo. Solo così si possono trovare concrete soluzioni per i cittadini, le famiglie e, ricordo, le imprese. Le imprese in questo momento stanno annaspando nella paura del prossimo trimestre. Dobbiamo tutelare il lavoro e chi il lavoro lo fa, e non sono i bonus e neanche le paghette sociali, perché quei soldi finiscono. Fantinati, anche sull'autonomia volevo sentirla. Ma guardi, molto tranquillamente, io quando si parlava di autonomia ero sottosegretario del governo Conte 1, quindi conosco bene tutte le vicende che ci sono state. Io tra l'altro quando ero del Movimento 5 Stelle avevo promosso il referendum, avevo votato sì al referendum, quindi io sono uno che la vuole l'autonomia, ci mancherebbe. Però a parte che io sono convinto che con la Meloni l'autonomia non ci sarà mai, proprio per la natura del partito Fratelli d'Italia, che è assolutamente contraria. Poi però una cosa che mi sembra anche di notare, come mi sembrava di notare anche qualche anno fa, che Salvini parla dell'autonomia soltanto quando fa i comizi in Veneto e in Lombardia. Poi quando scende sotto il po' di autonomia non ne parla più. Io vorrei chiedere se effettivamente quella autonomia lì è fattibile. Poi sono state, per me si può fare, nel senso, non chiaramente quella che ha proposto Zaia, perché è assolutamente infattibile, però una certa forma di autonomia. Quella delle 7 materie che ha proposto il PD si può fare? Prego? Quella delle 7 materie che ha proposto il PD dal Veneto si può fare, secondo lei? Secondo me sì, magari se non sono magari possono anche essere qualche materia in più, però tranquillamente si può fare, non quella che dice Zaia. Però io non mi soffermerei sull'autonomia. Io le racconto proprio la mia esperienza che ho. Brevemente, perché ci manca pochi minuti, devo sentire anche Crosato. No, ma io sull'autonomia ho finito. No, mi dica pure se vuole aggiungere qualcosa, ma le chiedo un paio di minuti se vuole aggiungere qualcosa. Guardi, io sul reddito di cittadinanza da imprenditore veneto le posso dire una cosa. Noi abbiamo analizzato i fondi che vanno al reddito di cittadinanza, i 2/3 di quelli che percepiscono il reddito non possono lavorare perché sono persone anziane, sono persone disabili che proprio non possono accedere al mondo del lavoro. L'altro 1/3 sono persone che devono essere formate e poi reintrodotte nel mondo del lavoro. Sono d'accordo per quanto riguarda questa parte il reddito di cittadinanza non ha funzionato bene come ci aspettavamo, perché per 1000 motivi. Uno, perché i centri per l'impiego non funzionano. Quello che proponiamo noi è i 2/3 vanno assolutamente tenuti, perché il reddito di cittadinanza c'è in tutta Europa e in tutti i paesi civili. Poi su quello 1/3 dobbiamo sicuramente migliorarlo, dobbiamo magari studiarlo insieme con le imprese, dobbiamo magari anche chiedere ai centri di lavoro privati, però non si può togliere in toto.
E Crosato, allora dice Fantinati, insomma, quello del reddito di cittadinanza è un falso problema, in realtà sbandierato un po' anche dal centrodestra, e poi sull'autonomia, insomma, lei cosa dice? Sono molto felice intanto che il collega, l'amico di Impegno Civico, dica appunto che il reddito di cittadinanza qualche problema ce l'ha avuto. Secondo me più di qualche problema, quindi comunque anche questa attestazione di aver sbagliato qualcosa comunque le dà merito. Per quanto riguarda invece l'autonomia, credo che al di là della bandiera, che magari è una bandiera di parte o quant'altro, sia doveroso, e a me rispetto magari al discorso delle materie e quant'altro, la ricerca di colpe o quant'altro, a me interessa più che altro da amministratore l'autonomia finanziaria, quindi la possibilità che le risorse che rimangono possano utilizzarle come vogliano, che adesso anche guardando anche al PNR, quello che succede è che mi trovo praticamente a rincorrere bandi, e magari in quel momento lì mi trovo con 3 piazze che ho fatto grazie a dei bandi e non ho le risorse per le scuole. Quindi comunque un ripensamento anche di questo è opportuno. Dopo sarebbe bello che passasse anche l'idea che comunque chi sarà a rappresentare il Veneto dal 25 abbia la forza, al di là degli apparentamenti politici, dalla sua storia, di difendere le questioni del Veneto e quindi anche difendere l'autonomia. Quindi questa è una delle cose che auspico. Le posso chiedere una cosa, visto che manca veramente un paio di minuti, preoccupato, chiaro che i sondaggi lasciano sempre il tempo che trovano, però a volte ci azzeccano, preoccupato come Forza Italia dai sondaggi che danno un terzo polo addirittura sopra Forza Italia? Guardi, i sondaggi, come ha detto, sono sempre leggibili e difficilmente poi ci azzeccano, abbiamo visto nelle altre elezioni, quindi non mi preoccupa minimamente. Ma al di là poi di quello che è il risultato singolo del partito, è importante in questa legge elettorale quello che sarà la coalizione di centrodestra e quanto riuscirà a raggiungere, e questo ci rassicura. Poi per quanto riguarda Forza Italia, credo che le percentuali in Veneto siano dovute anche a altri fattori, e quindi questo discorso è difficilmente poi contestualizzabile nell'attuale diciamo tornata elettorale. Però al di là di tutto Forza Italia rimane ancora il partito delle partite IVA, degli imprenditori, e quindi credo che questo sarà ancora una volta dimostrato. Il 25 vedremo altri dati. Il 26 sera, anzi. Certo, assolutamente. Allora io ringrazio i nostri ospiti, ringrazio l'onorevole Fantinati, Emanuele Crosato, Pierpaolo Longo e Massimiliano Zani. Ci rivedremo ovviamente nei prossimi giorni, perché ormai la campagna elettorale vive il suo rush finale. Grazie per essere stati con noi, davvero. Grazie. Allora, prima di andare in pubblicità, torniamo velocemente alla cronaca. Vi devo anche raccontare di un incidente mortale che c'è stato questa mattina a Mareno di Piave. Prima però vediamo un servizio che ha realizzato ieri sempre il nostro Cristian Arboit, che riguarda una tragedia sul lavoro che tutti ricorderanno, e cioè la morte di Mattia Battistetti. È stata fissata finalmente l'udienza preliminare del processo. Ce l'ha raccontato la mamma stessa di Mattia Battistetti. Sentitela. Finalmente abbiamo avuto una svolta che aspettavamo da tanto tempo, e cioè che il pubblico ministero ha fissato l'udienza preliminare del processo penale per Mattia, e questa è la data che ci è giunta, è il 26 gennaio 2023. Quindi mancano ancora tanti mesi, ma per noi questo è un passo importante. La data è finalmente ufficiale ed è così che i genitori di Mattia Battistetti tornano a sperare nella giustizia per quel figlio morto il 29 aprile 2021 mentre stava semplicemente lavorando in un cantiere edile in via Magellano Montebelluna. Mattia, operaio 23enne, venne travolto e ucciso da un bancale di impalcature del peso di 15 quintali. Una decina gli indagati tra vertici aziendali e responsabili del sito. L'ipotesi di reato resta principalmente quella di omicidio colposo. I rinviati a giudizio sono 5
e 5 sono in una specie di stand-by che adesso vedremo cosa deciderà il pubblico ministero. Il 26 gennaio 2023 mamma Monica con papà Giuseppe e la sorella Anna saranno in tribunale a Treviso. Entreremo solo ed esclusivamente per ascoltare ed eventualmente per costituirci parte civile. Quelli rinviati a giudizio ci diranno qual è la loro decisione, che cosa hanno deciso di fare, non a noi ma lo diranno al giudice. Ringrazia i magistrati Monica, sa che i carichi di lavoro della procura sono elevati, certo non sarà una fase facile legalmente ma soprattutto psicologicamente. A dire che me lo aspettavo, da una parte sì. Da un'altra parte è stato un grande colpo, non posso negare che non è facile sapere che devi andare al processo per la morte di tuo figlio. Le parole della mamma di Mattia Battistetti. Vi dicevo, un'altra tragedia della strada questa mattina. Abbiamo raccontato all'inizio della prima edizione della donna travolta nel Padovano da un'auto mentre stava facendo jogging. Alle 10 circa, vi faccio vedere le immagini del nostro Christian Arboit sul posto, c'è stato un incidente, uno scontro tra un furgone di Hausbrandt con un trattore. A perdere la vita un 51enne che era alla guida del furgone, un 51enne di Gaia che affrontando una curva a destra ha invaso l'opposta corsia di marcia schiantandosi contro un trattore che viaggiava verso Tezza. All'origine ci sarebbe molto probabilmente un malore, all'origine della sbandata che ha visto poi scontrarsi il furgone con il trattore. Purtroppo per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Prima di lanciare la pubblicità e il meteo e poi di cambiare argomento e quindi di chiudere questa prima edizione per concentrarci più tardi, subito dopo, con gli amici della CGIL. Vi ricordo la notizia di apertura con cui abbiamo appunto iniziato la nostra prima edizione, abbiamo dato anche tutti gli aggiornamenti, cioè la morte di Suor Maria De Coppi, questa missionaria con la quale vediamo De Coppi, comboniana, residente, cioè originaria di Vittorio Veneto, ma da anni si trovava in Mozambico, che è morta in un attentato terroristico in una missione in Mozambico e appunto è morta in questo attentato, mentre due sacerdoti friulani della stessa missione sono riusciti a mettersi in fuga. Aveva 83 anni e da decenni si trovava in Mozambico e proprio in ottobre scorso al settimanale diocesano L'Azione aveva raccontato delle difficoltà, la miseria, la guerra in quel paese. Purtroppo nella notte questo attentato che le è costato la vita. Questa sera vi racconteremo ovviamente in tutti i nostri telegiornali questa terribile vicenda. Allora, il meteo, poi la pubblicità e poi con questo si chiude la prima edizione. Poi ci sarà il nostro approfondimento straordinario come ogni mercoledì con la CGIL. Parleremo delle dichiarazioni dei redditi 730, l'ISEE, insomma le scadenze autunnali, e potrete come sempre intervenire in diretta. A fra poco. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Ben ritrovati al meteo. La pressione atmosferica torna a diminuire. Mercoledì 7 settembre il tempo sarà ancora buono, ma andrà via via peggiorando. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la giornata sarà caratterizzata dalla presenza del sole. Nelle ore pomeridiane cielo irregolarmente nuvoloso con isolati temporali in montagna. Nella notte poi tra mercoledì e giovedì piogge un po' su tutta la nostra regione. Temperature stazionarie minime tra 16 e 22 gradi, massime invece tra i 26 e i 31 all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso avremo un ampio soleggiamento fino al pomeriggio, poi più nubi e precipitazioni diffuse. Temperature minime tra 19 e 23 gradi, massime sui 28-30 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige. Inizialmente anche in questo caso sarà soleggiato, poi via via più instabile con temporali possibili un po' dappertutto.
Temperature minime intorno ai 15-18 gradi, massime sui 30 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Rieccoci, seconda parte della nostra edizione con l'approfondimento come ogni mercoledì, insomma dopo la pausa estiva ogni mercoledì l'appuntamento è con la CGIL, quindi tornano a trovarci i nostri amici della CGIL per spiegarci un po' cosa accade, quali sono le novità e le scadenze. Come sempre potete telefonare in diretta per dirimere tutti i vostri dubbi legati ovviamente al tema di oggi, ma anche ad altre questioni se ovviamente avete altre domande da fare. Il numero di sovraimpressione lo vedete, io combatto come sempre con la miopia, per cui 0422 162 8332 se non sbaglio, perfetto, quindi chiamate pure. Allora oggi parliamo, lo vedete nel titolo, insomma le dichiarazioni di redditi, 730, ISEE, le scadenze autunnali, tutto quello che riguarda questa tematica, e lo facciamo, ringrazio anche per essere tornati con noi, con Monica Giomo, buongiorno. Piacere, buongiorno. Amministratrice delegata di Treviso Servizi SRL, con noi in studio anche Giuliana Maffei, responsabile fiscale provinciale di Treviso Servizi SRL, buongiorno. Buongiorno. In collegamento Skype Graziano Basso, responsabile fiscale provinciale Servizi Treviso SRL, buongiorno. Oh, buongiorno. Benissimo, abbiamo fatto il sound check anche di Graziano Basso. Allora Monica, partiamo da te, ci diamo del tuo come sempre e quindi iniziamo dalle attività che vi vede ancora un po' impegnati fino a fine mese, cioè la compilazione del 730. Sì, noi avevamo appunto colto l'opportunità di questa trasmissione, questa puntata del mese di settembre, perché siamo di fatto ancora in piena attività 730 e quindi compilazione delle nostre dichiarazioni dei redditi. Ricordiamo che i nostri sportelli sono chiaramente operativi, che fino al 30 di settembre è possibile presentare il modello che sappiamo è ormai conosciuto da tutti, insomma il modello che ci consente di percepire più velocemente soprattutto le somme a credito che appunto transitano attraverso la busta paga per i lavoratori oppure il cedolino di pensione per i pensionati. Poi Graziano e Giuliana appunto daranno tutta una serie di informazioni e di curiosità anche, dato che appunto siamo nell'ultimo mese per poter appunto elaborare questa dichiarazione, anche relativamente ai conguagli e a ciò che succede dopo per chi dimentica o omette qualcosa. Io volevo sottolineare una cosa, perché appunto durante l'attività lavorativa e in questi mesi noi approfittiamo del fatto che incontriamo molte persone per prendere buona nota anche di ciò che può essere utile poi da ricordare alle persone. E una cosa che risulta sicuramente importante è quella della conservazione della documentazione, perché noi partiamo con il mese di aprile nel ricordare, anzi lo ricordiamo già a inizio anno, di preparare insomma la busta dove mettere dentro tutti gli scontrini, tutti i vari documenti che la persona ha sostenuto e ha chiaramente anche pagato poi, perché ricordiamo la tracciabilità nell'anno precedente. Adesso però è il momento di ricordare anche il fatto di conservare questa documentazione. Una volta che le persone si presentano presso i nostri sportelli, elaboriamo la dichiarazione, quindi mettiamo in una busta tutta la documentazione con la copia della dichiarazione che noi trasmettiamo all'Agenzia Entrate. Poi le fasi dei conguagli, appunto, i colleghi le spiegheranno. Quella documentazione che è in quella busta è, una volta passato l'anno, non è che la buttiamo via, deve essere conservata perché è a cura della persona, quindi dell'intestatario di quella dichiarazione. Perché? Perché nel corso degli anni successivi l'Agenzia Entrate potrà chiedere alla persona, tramite noi, giustamente, che siamo gli intermediari, di poter visionare ancora quella documentazione, quindi deve essere in buono stato e giustamente non bisogna buttarla via.
poi ci sono chiaramente delle possibilità qualora questo dovesse succedere, perché insomma scoppia un incendio, qualsiasi insomma evento particolare, per carità nei confronti dell'agenzia si cerca chiaramente di trovare una soluzione, però ecco, ricordiamo, e anche se la persona ha fatto la dichiarazione attraverso il sito dell'Agenzia Entrate o comunque ha consegnato a noi un autocompilato, il concetto rimane sempre quello: bisogna conservare la documentazione. Il fatto che i CAF scansionino, quindi si facciano una copia di quella documentazione, non esime la persona dal poterla buttare sul cestino, volevo dire, perché è sempre l'agenzia che poi ne fa richiesta al diretto interessato, la deve portare chiaramente a dimostrazione. La parola d'ordine è conservare. Conservare, assolutamente. E mettere via già per l'anno prossimo, perché siamo quasi a fine anno, quindi uno si deve proiettare che siamo quasi a chiusura, insomma mancano 4 mesi del 2022, quindi quando è gennaio bisogna avere già pronto il pacchettino da portare poi per l'anno venturo, quindi tutte le varie spese, tutte le pezze giustificative che comprovano i pagamenti, mi raccomando, così siamo pronti. Domanda così, sono diligenti gli utenti o... Sì, diciamo tendenzialmente sì, ormai è abbastanza insomma automatico il meccanismo per cui uno conserva, porta l'anno venturo, quindi diciamo che insomma tendenzialmente hanno ben capito, però è meglio ricordarlo. Sì, diciamo che sai una cosa, in fase di elaborazione le persone tendono magari a dimenticarsi a casa dei documenti importantissimi, e quindi questo comporta naturalmente che è una scomodità per loro, perché devono rifare magari un doppio viaggio e quindi portare prima una prima parte di documenti, elaboriamo quello che abbiamo e poi ritornano per portare ciò che manca. Quindi ecco, magari insomma cercare di raccimolare tutto, fare un buon check, e dopo se manca qualcosa vabbè, si aggiusta e si sistema insomma. Allora, facciamo rivedere la slide, ringrazio Renato Capoi e Alessandro Granziera in regia. La slide iniziale, perché ci sono anche dei riferimenti, insomma, per lo slogan è chiaro, no? Non girare a vuoto, vai al CAF CGIL per la tua dichiarazione dei redditi, quindi prenotare l'appuntamento per il modello 730 oppure redditi, come si chiama esattamente? Redditi PF? Persone fisiche, PF sta per persone fisiche. Chiama il numero unico 0422 4091 tasto 2 oppure invia una mail a caftv@servizietreviso.it. Quindi sono tutti i riferimenti, li lasciamo ancora un attimo in onda, così chi non lo sa, pochi non lo sanno, possono comunque interfacciarsi con la realtà del CAF CGIL. Allora, volevi dire qualcos'altro? Sì, volevo solo fare una precisazione, che lì è scritto modello redditi persone fisiche, è diciamo l'ulteriore tipologia di modello che può essere utilizzato per dichiarare i redditi, poi i colleghi andranno nel merito. Solo una precisazione: persone fisiche, noi diamo assistenza anche coloro i quali hanno la partita IVA aperta, quindi siccome è tra virgolette un settore particolare, diciamo diverso da quelli che possono essere i lavoratori dipendenti o pensionati, ecco, volevo ricordare che anche chi ha eventualmente partita IVA può avvalersi tranquillamente del nostro supporto e del nostro sostegno. Allora, io stavo per iniziare già a così un po' chiedere ai nostri ospiti un po' di domande, abbiamo raccolto un po' di domande, insomma, sia che arrivano dagli sportelli che alla nostra redazione, su tutte le domande che vengono poste da voi utenti e cittadini sul tema. Ma c'è già una telefonata, allora io partirei proprio dalla telefonata in diretta e sentiamo chi c'è al telefono. Buongiorno. Sì, buongiorno. Con chi parliamo? Maria. Sì, Maria da dove? Non voglio... Siamo da Chiarano. Benissimo, ci dica pure. Sì. Allora, io ho fatto 730 e mi doveva entrare 700 euro, 500 il mese di agosto. Stamattina sono stata per vedere, non sono ancora entrati gli altri 200. Volevo capire quanto tempo è da aspettare perché lo Stato l'INPS mi dia gli altri 200. Questa è una cosa. Poi volevo chiedere anche riguardo all'invalidità. Io con mio marito l'invalidità la prendo l'accompagnatoria e la sua pensione e quella provinciale. Volevo capire se esiste anche l'invalidità pura da poter avere in pratica, oltre a queste 3 cose, se la signora mi saprà dire, forse, ma ecco, vorrei capire perché hanno ritardato. Io di soldi ho bisogno per mangiare per lui che è infermo, ho bisogno, non riesco a capire perché l'INPS aspetta così tanto. La ringrazio, arrivederci, ascolto la risposta. Grazie signora Maria, grazie.
Per il conguaglio, se vuoi, ci diamo allora, rispondo io. Sì, okay. Sul conguaglio allora. Sul conguaglio. Da quel che ho capito la signora dice che come sostituto aveva l'INPS o un datore di lavoro normale. La signora ha già messo giù? Sì. No, perché se aveva l'INPS mi fa strano che gli abbia dato una parte del conguaglio e il resto non gliel'abbia ancora dato. Lei diceva avanzavamo 700 euro, me ne ha dati 500, ne avanziamo 200. Mi fa strano, perché di solito questo problema può esserci nel momento in cui io ho un sostituto d'imposta, un datore di lavoro privato. Non è possibile fare tutto il conguaglio, parliamo di credito, a credito, nel momento in cui io non ho capienza. Perché non è che il sostituto, il datore di lavoro mi dà dei soldi a prescindere, mi dà dei soldi che darebbe allo Stato per i contributi, ad esempio. Invece di dare allo Stato i soldi dei contributi, quei soldi li li anticipa ai dipendenti. A volte il credito del totale dei dipendenti non è sufficiente, quindi può dilazionarlo in alcune mensilità. Quindi mettiamo che questo mese fra io e Monica siamo dipendenti della Servizi Treviso, siamo gli unici dipendenti, avanziamo 2.000 euro, ma hanno pagato l'azienda contributi per 1.000 euro, daranno 500 e 500, il mese dopo finiranno. Dell'INPS non mi risulta che abbia problemi, e spero anche che non abbia problemi di capienza. Non vorrei che, adesso sto pensando alcune possibilità, magari fossero 700 di credito e magari aveva un piccolo debito, quindi quel credito di 700 euro, di quei 700 euro di credito 200 euro li hanno utilizzati per pagare un debito, quindi sono rimasti 500. Forse ha richiamato la signora, non so se è la stessa signora, per precisare. Allora, signora Maria. Sì. Ecco, allora, può rispiegare un attimo la prima domanda? Sì. Allora, la signora non ha capito. Io ho fatto il 7,30 come sempre, mio marito lo fa perché io ho 500 solo. Sì. Voglio spiegare che... Signora, non la sentiamo. Sì, allora ho fatto il 7,30, che è mio marito che lo fa, cioè per i suoi problemi, però non mi è rientrato ancora 200 euro. Io sono pensionata, non ho un datore di lavoro, non ho nessuno, ricevo dall'INPS questi soldi, penso che siano. Però quello che dicevo l'anno scorso li ho ricevuti tutti, una volta sola, quest'anno invece non li ho visti, sono stata stamattina in banca, non sono rientrati ancora. Volevo capire perché, sono una pensionata, vivo più 500 e la pensione di mio marito, basta. Perciò mi servono questi soldi per vivere, capisce? Per le bollette. Sì, no, ho capito. Ecco. Se si rivolta a noi. Grazie. Sì. Ascolti signora, ha fatto per caso il 7,30 da noi? No. Sì, adesso. Al CAF CGIL. Ascolti, provi a lasciare il numero di telefono. Ecco, se lascia il numero di telefono alla regia. E poi verifichiamo la posizione, perché è strano, se lei avanzava 700 euro l'INPS dovrebbe averglieli dati. Ok, cioè, a meno che, come dicevo, non ci fosse un debito da compensare, per cui quei 200 euro sono stati utilizzati per pagare un debito. Però tutte le situazioni hanno delle particolarità e vanno verificate una per una, ha capito? Se lascia il numero poi la contattiamo e magari le diamo la risposta esatta per il suo caso specifico, ok? Va bene signora, lasci il numero alla regia, grazie. Grazie. Allora, restiamo sul conguaglio, poi andiamo da Graziano Basso. Allora, le domande, adesso vediamo se questo poi rientrava nel caso della signora. Allora, domande che ci arrivano. Come e quando il cittadino che ha presentato il 7,30 inizia ad avere il conguaglio? I tempi, abbiamo già detto un po', più o meno, no? Sì. Boh, perfetto. Allora, sì, di solito la mensilità successiva è quella che ha fatto il 7,30. Poi ci sono dei casi limite, se ci sono controlli, se avevamo accennato le volte scorse, mi sembra, ci sono dei controlli preventivi, che questo uno non li mette mai in cantiere, ma ci sono. Se ad esempio io ho inserito una spesa, classica situazione, sono andata dal dentista in Croazia, 5.000 euro, 3.000 euro di spese dentistiche, e sapete che dal 2015 con la precompilata c'è questo flusso dove confluiscono una serie di dati all'Agenzia delle Entrate, non vede queste spese perché sono sostenute all'estero, mi blocca la dichiarazione e dice: mi hai messo 5.000 euro nella dichiarazione dei redditi, ma io questi 5.000 euro non li vedo.
fammi vedere la documentazione e dopo io ti darò i soldini. Questi sono i casi un po', casi limite. Comunque, nella media, presentando nel mese di settembre il modello 730, la tempistica? Il mese successivo. Il mese successivo. A meno che non sia proprio fine mese, perché noi li inviamo all'Agenzia delle Entrate e l'Agenzia delle Entrate ha dai 5 ai 10 giorni per depositarli nel cassetto fiscale del sostituto d'imposta o del consulente. Quindi se uno lo fa il 29 di settembre, a parte che sto mese può farlo solo fino al 30 e basta, certo, perché poi finisce, lo fa il 29 di settembre, non è detto che lo prenda, anzi è quasi dubbio il fatto che li prenda nella mensilità di ottobre, è più facile che slitti a novembre. Arrivo subito alla telefonata. Se dalla dichiarazione dei redditi sono dovuti degli acconti di imposte per l'anno 2022, sì, devono essere sempre anticipati? Altra domanda che ci fanno. Sì, questa è una bellissima domanda. Allora, intanto vorrei aprire una parentesi velocissima, sì, su cosa sono gli acconti, perché sono spesso motivi di dispiacere e discussione gli acconti. Se io faccio la dichiarazione dei redditi, oggi arrivano al CAF, fa la dichiarazione dei redditi, un cittadino normale, nel 2021 ha avuto 2 CU, quindi ha avuto 2 rapporti di lavoro, uno con la Servizi Treviso, uno con un altro sostituto, ok, quindi ha 2 Q, ha lavorato 3 mesi da una parte e 6 mesi dall'altra. Nel fare la dichiarazione dei redditi scaturisce un debito, perché ho usufruito delle detrazioni 2 volte per il minimo, quindi non ho pagato l'imposta sul totale, perché ognuno applica le imposte e le detrazioni sul proprio pezzettino, messi insieme al 99,9 scaturiscono i debiti. Ok, e quindi uno dice vabbè, ho un debito di 1.000 euro, ma lo Stato dice io sono stato fuori fino adesso di quei 1.000 euro, non sto fuori anche il 2022 di quei 1.000 euro, presume che io avrò una situazione analoga e mi dice mi dai altri 1.000 euro e gli acconti sono sempre... Quindi io in teoria quest'anno pago 2.000, 1.000 di saldo e 1.000 di acconto per l'anno successivo. Se invece nel 2022 ho una situazione lineare, ho un unico datore di lavoro, ok, posso non pagare gli acconti. Noi di prassi consigliamo di pagare il primo, ok, perché non si sa mai nel corso d'anno cosa succede e c'è la possibilità, l'Agenzia delle Entrate dà una possibilità ai cittadini di togliere il secondo acconto. Questo secondo acconto si può togliere fino al 10 di novembre. Chi ha fatto la dichiarazione da noi o da un altro CAF si reca dal CAF dove ha fatto la dichiarazione dei redditi, chiede di fare l'annullamento della seconda rata di acconto che andrebbe pagata nella mensilità di novembre, ok? E quindi se io a ottobre lo prendo a novembre sarà nella mensilità di ottobre, quello che io pago a novembre, a prescindere dalla mensilità, ok? Vengono da noi, ci dicono io voglio annullare l'acconto, predispongo il modellino, se è sostituto privato vanno col modellino e chiedono al datore di lavoro sostituto di annullarlo, se invece è l'INPS ha una procedura diversa, siamo noi CAF che ci interfacciamo con l'INPS e gli chiediamo che non gli trattengano questa seconda rata d'acconto, che a volte sono importi pesanti. Non è che poi vanno persi gli acconti, li anticipo per il prossimo anno. Se il prossimo anno dovrò pagare di nuovo, avrò già pagato una parte o tutto, se io quest'anno ho pagato gli acconti e non erano dovuti, il prossimo anno quei 1.000 euro me li tornano tutti quanti. Telefonata in diretta, buongiorno, con chi parliamo? Buongiorno, sono Giusy da Treviso. Giusy, buongiorno, ci dica. Buongiorno, anche ai suoi ospiti. Certo. Volevo chiedere una cosa, quanto tempo si deve conservare il cartaceo del 730 per una persona che è mancata un anno fa? Volevo dire solo questo. Allora, chi risponde? Sì. Sempre Giuliana, ok. Sì. Allora, dai 5 ai 10 anni bisogna vedere quali erano gli oneri, le spese che erano dentro al 730. Sarebbe 5-7 base, ma ci tiriamo i 10 perché se era tipo una spesa medica normale sarebbero i 5 anni, ma poi ci sono proroghe, tempi, certo, è meglio 7. Se invece c'erano delle spese come un recupero edilizio, un risparmio energetico, è opportuno tenerlo almeno 10 anni. Quindi il range, signora Giusy, è dai 5 ai 10 per essere sicuri. 10 per stare tranquilla. Sì. Non ci siamo dimenticati Graziano Basso. Ciao Graziano. Allora, vengo da te un attimo perché invece poi torniamo anche sul conguaglio e su altre domande. Allora, abbiamo parlato della scadenza 30 settembre, ma ce ne sono altre di scadenze. Quali scadenze ci sono?
Innanzitutto con la scadenza del 30 settembre appunto si preclude poi la possibilità di presentare il modello 730, però se un cittadino il 1° di ottobre ha la necessità di fare la dichiarazione perché si è dimenticato prima, non ha seguito tutte quelle che possono essere gli avvisi che ci sono stati da parte nostra, da parte dell'amministrazione finanziaria e quant'altro, comunque può presentare la prima dichiarazione dei redditi entro il 30 di novembre. Chiedendo appunto la compilazione non più del modello 730 perché ormai è scaduto e non è più possibile presentarlo, e presentando invece il modello redditi persone fisiche, che è l'altra modalità di dichiarazione. Naturalmente, a differenza di una dichiarazione 730, si ha una differenza a livello di conguagli, visto che stavamo parlando di conguagli, perché se la persona risulta a credito, in questo caso non avrà subito il suo credito disponibile con la busta paga del mese successivo oppure la pensione dei 2 mesi successivi, ma bensì avrà un credito che rimane lì cristallizzato in compensazione, che l'anno prossimo, con la prossima dichiarazione dei redditi, potrà far valere e recuperare con la busta paga dell'anno prossimo. Con il 30 di novembre poi si chiude la possibilità di presentare la prima dichiarazione a titolo ordinario senza sanzioni, perché c'è questa finestra di 2 mesi ancora dopo la presentazione del 730 per poter presentare il modello redditi, che permette di dichiarare dei redditi assai più complessi di quelli che sono presenti nel 730, ma anche permette al cittadino di presentare la dichiarazione senza sanzioni a titolo di tardiva presentazione fino al 30 dell'11. Dal 30 di novembre si apre un'ulteriore finestra per la quale per 90 giorni successivi, ovvero entro il 28 di febbraio del 2023, si potrà presentare sempre la prima dichiarazione, ma verrà considerata tardiva, per la quale bisognerà pagare una sanzione di 25 euro. Solitamente, oltretutto, nella finestra che intercorre dal 30 di novembre al 28 di febbraio dell'anno successivo, praticamente bisogna stare attenti alla casella della posta, perché tante volte l'Agenzia delle Entrate non è proprio sempre cattiva, non è sempre la matrigna cattiva, ma ti dice: guarda Graziano, in questo caso supponiamo che fossi io la persona che aveva presentato la dichiarazione, tu saresti stato tenuto a dovresti presentare la dichiarazione dei redditi perché magari hai cambiato datore di lavoro. Conseguentemente sei in presenza di 2 CU e, come diceva Giuliana, 99 su 100 bisogna effettuare il conguaglio per portare a corretta tassazione i redditi che ho percepito nel corso del 2021. Arriva questa letterina e dice che entro il 28 di febbraio deve essere presentata la dichiarazione. Tanti la ignorano, oppure arrivano tutti il 28 di febbraio per il 28 di febbraio che vogliono presentare la dichiarazione. Certo. È un po' difficile poi stare dietro a questo tipo di richieste, perché quando arriva la lettera naturalmente è il caso di preoccuparsi subito, tirare fuori la busta di cui parlava Monica, presentare la dichiarazione, e magari si scopre anche che con l'obbligo dichiarativo viene fuori che si recuperano anche dei crediti, tipo si è pagato un po' di imposta in più o aspetta una detrazione maggiore, oppure si ha diritto a un'agevolazione che il datore di lavoro, non avendo presente la condizione totale dell'anno, non ha potuto applicare perché non aveva la visione d'insieme. Per cui dal 28 di febbraio poi la dichiarazione invece risulterà omessa, che è, tra virgolette, la cosa più grave, perché è difficilmente sanabile questa condizione, per cui entro al massimo il 28 di febbraio, se uno era tenuto a presentare la dichiarazione dei redditi, la dovrebbe presentare. Per cui se ha modo di presentarla entro il 30 di settembre, 730, entro il 30 di novembre presenta il modello redditi, dal 30 di novembre al 28 di febbraio del 2023 potrà presentare un modello redditi tardivo, pagherà una sanzione di 25 euro per l'omessa presentazione, più, se è a debito, l'eventuale ravvedimento delle somme che dovrà versare. Per cui il ravvedimento lo traduciamo come il pagamento di una sanzione molto ridotta per il fatto che il contribuente ha detto: sì,
ho commesso l'errore di non presentare la dichiarazione dei redditi, so e sono cosciente di pagare le tasse in ritardo, per cui l'Agenzia delle Entrate, invece di far pagare il 30% della tardività, permette di pagare un 3% o un 3,75% a seconda del lasso temporale che è intercorso dalla scadenza del 30 di giugno alla data di presentazione della dichiarazione. Insomma, la deadline è il 28 febbraio, per cui insomma, lo Stato lascia un po' di tempo alla gente anche se si è dimenticata. Se poi si va oltre il 28 febbraio c'è anche un po' di dolo, diciamolo. Allora, arrivo subito di nuovo a Graziano per un'altra casistica che potrebbe riguardarmi, io che dimentico sempre tutto. Però prima sentiamo la telefonata in diretta. Buongiorno. Sì, buongiorno. Parliamo con... Barbaro Sabrina. Da dove? Da Morgano. Da Morgano. Buongiorno Sabrina, ci dica. Ecco, io volevo sapere per i rimborsi del 730. Allora, mio marito e io abbiamo presentato la dichiarazione dei redditi, l'abbiamo fatta verso la metà di luglio con il patronato di Treviso e ci avevano detto che il rimborso, siccome ci aspettavano dei soldi indietro, non sarebbero arrivati con la pensione di mio marito il 1° di agosto perché era troppo tardi, ma col 1° di settembre. Purtroppo i soldi non sono arrivati, quindi volevo sapere se c'è un determinato giorno che deve arrivare il rimborso oppure l'INPS si è dimenticato, perché io ho controllato nel cassetto del cittadino di mio marito dell'INPS. Risultano i conteggi che ha fatto il patronato, però il rimborso non è stato fatto. Resti in linea che hanno bisogno... hanno tempo. Resti in linea che se hanno bisogno di fare delle domande. Chi risponde a questo? Giuliana. Sì, allora io prima ho spiegato le tempistiche dei sostituti normali. L'INPS, avendo un numero molto elevato di soggetti per cui deve gestire questi conguagli, ha delle tempistiche diverse, che sono i 2 mesi. Agosto-settembre, i 2 mesi, io andrei più a ottobre, ai primi d'ottobre, perché effettivamente sono stati considerati 2 mesi, però se l'ha fatta a metà luglio la vedo dura. Secondo me lei ai primi giorni di ottobre riuscirà ad avere il suo conguaglio. Se entro i primi giorni però di ottobre non siete riusciti a avere il conguaglio, massimo metà ottobre, ma di solito i pensionati percepiscono la mensilità ai primi di ottobre, venga presso i nostri uffici, perché se c'è qualcosa che non va, una cosa che aggiungiamo a tutte le cose belle che abbiamo detto fino adesso, c'è la possibilità, ma non penso che sia il caso della signora, ma è interessante, di fare un modello integrativo. Se ad esempio è stato sbagliato, mi auguro di no nel suo caso, ma io stesso che vado al CAF gli dico lavoro alla Servizi Treviso, invece nel frattempo sono andato in disoccupazione o come sostituto l'INPS e ho messo Servizi Treviso, il conguaglio la Servizi Treviso non me lo fa. Venite entro il 25 ottobre nei nostri uffici, è possibile intervenire e fare un 730 integrativo. Lei signora comunque stia tranquilla fino ai primi di ottobre, nel caso in cui non si vede riconosciuto questo credito nella mensilità di ottobre, si appresti a venire nei nostri uffici che vediamo eventualmente. Noi abbiamo contatto diretto con l'INPS nei casi particolari in cui effettivamente ci sono stati dei disguidi e li saniamo insieme all'INPS. D'accordo, altrimenti posso anche parlare col patronato che mi ha aiutato a fare col CAF, sì, col CAF che le ha fatto, sì, però le daranno le stesse risposte perché fino ai primi di ottobre, se lei non le ha ricevuti adesso. Ma da quando è che è in pensione lei, suo marito? Mio marito è in pensione dal 1° di aprile, quindi diciamo che questo è il primo anno che è l'INPS che dovrebbe... Ma da quando è che percepisce la pensione? È nato in pensione il 1° di aprile, quindi ha iniziato il 1° maggio a percepire, sì, dal 1° di aprile. Ok, sì, quest'anno è il primo anno che abbiamo cambiato il destinatario, diciamo, per l'INPS che doveva rimborsarsi. Sì, dovrebbe prenderli a ottobre. A ottobre dovrebbe prendere, se i primi giorni di ottobre non li vede, va dal CAF di Oderzo, parla con Lisa che è la responsabile e le darà le risposte del caso. Comunque sono quasi certa che lo avrà il conguaglio. Benissimo, grazie Sabrina, grazie.
Grazie. Allora, torniamo a Graziano, poi andiamo in pubblicità. Dicevamo, allora, abbiamo visto il caso limite di chi si scorda, poi c'è il cittadino ligio al dovere che fa la sua dichiarazione, ma si accorge di aver inserito, di aver dimenticato di inserire un CU da lavoro dipendente, pensione oppure una spesa. Insomma, si è dimenticato qualcosa. Cosa può fare per integrare? Quanto tempo c'è? Allora, la dichiarazione, mettiamo intanto in campo che la dichiarazione è integrabile per i successivi 5 anni per poter vantare un credito oppure dichiarare un reddito, a meno che non sia iniziata un'attività di controllo per quanto riguarda i redditi. Traduco quello che sto dicendo. Se ho dimenticato una spesa, io posso recuperare quel credito presentando una dichiarazione integrativa entro il 5° anno successivo, per cui entro il 2027 posso integrare la dichiarazione di quest'anno. Ok? Ho dimenticato la spesa del dentista nel cassetto di 3.000 euro. Entro 5 anni posso presentare una dichiarazione integrativa nella quale inserirò la spesa medica. Mi verrà riconosciuto il 19% di questa spesa medica e quel credito lo potrò recuperare prima possibile dal momento in cui ho presentato la dichiarazione integrativa, oppure posso chiedere al rimborso e l'Agenzia delle Entrate mi farà l'addebito in conto corrente o mi manderà a casa l'assegno nei tempi previsti dalla legge, circa 1 anno e mezzo dopo. Se per caso invece ho dimenticato di inserire una CU, perché non ho portato una CU, un reddito che dovevo dichiarare, in questo caso mi viene un limite, nel senso che la dichiarazione è pur sempre integrabile entro il 5° anno, però la posso integrare se e solo se l'Agenzia delle Entrate non ha iniziato un'attività di controllo. Nel senso che quando io non dichiaro un reddito, visto che siamo ormai nei tempi della precompilata, dove praticamente l'Agenzia delle Entrate ha tutta la situazione fiscale della persona sotto controllo, è in grado di stabilire se ho dichiarato o non ho dichiarato. Già con la precompilata vedo se ho dichiarato o non ho dichiarato un reddito, ma qualora bypassassi anche il discorso della precompilata, perché magari non hanno dato la possibilità al CAF di fare il controllo, oppure volutamente non hanno dichiarato un reddito perché sostengono di non averlo percepito, entro i 18 mesi successivi l'Agenzia delle Entrate può mandare a casa una lettera che si chiama compliance, che è una lettera nella quale dice: guarda Graziano, che a me risulta che non hai dichiarato una CIUB per il valore di 4.000 euro, supponiamo. Benissimo, il contribuente non è ancora in sede di accertamento, non pagherà una sanzione così elevata. È importante dare riscontro a questa lettera che viene a casa dall'Agenzia delle Entrate, perché permette al contribuente di applicare un ravvedimento operoso, ovvero va ai CAF, consegna la lettera, consegna la CU che è magari o il reddito, la certificazione di reddito che non è stata dichiarata. Il CAF compila la dichiarazione e invece di inserire la sanzione per infedele dichiarazione che è pari al 90%, questa sanzione viene ridotta al 15% sulle imposte dovute, qualora ci siano imposte dovute. Per cui non è più una situazione in cui l'agenzia passa direttamente al controllo finale, che è l'accertamento induttivo, nella quale purtroppo bisogna pagare il 90% della sanzione e non ho modo neanche di porre in essere alcuna forma correttiva. L'agenzia ci scrive a casa una lettera e ci dice: guarda che dovresti dammi documentazione per cui non hai dovuto dichiarare il reddito, perché magari non hai ritenuto, perché magari effettivamente non avevo percepito quel reddito, oppure se deliberatamente o accidentalmente non ho portato questa CU, basta semplicemente produrre una dichiarazione integrativa e chiuderla. Comunque il termine anche in questo caso sarebbe 5 anni, però c'è questo vincolo per il quale non deve esserci un'attività di controllo che di solito avviene entro il 2° anno successivo alla presentazione in caso di omissione di reddito. I controlli sono costanti dell'Agenzia delle Entrate?
continua sempre, non va mai in vacanza l'Agenzia delle Entrate, anche in estate, anche in agosto sono arrivate a casa le raccomandate, le lettere, alle quali però bisogna dare seguito, perché non bisogna perdere tempo, perché ci sono, a seconda delle tipologie di controllo, o 30 giorni o 60 giorni entro cui prendere in mano la situazione e vedere se si può sgravare parzialmente o totalmente la posizione prima che passi poi a Equitalia, ovvero diventi una cartella esattoriale a tutti gli effetti. È vero che allo step successivo ho ancora 60 giorni di tempo da quando mi arriva la cartella, ma le sanzioni sono maggiorate, perché invece di pagare i 2/3 pago l'intero e conseguentemente a ogni passaggio l'Agenzia delle Entrate aggiunge gli aggi, per cui sono delle ulteriori maggiorazioni perché non ha introitato subito il denaro. Conseguentemente, quando arriva a casa una lettera o una raccomandata, anche se è dell'Agenzia delle Entrate, bisogna andarla a ritirare, perché ci si tutela. Il mancato ritiro di una raccomandata da parte dell'Agenzia delle Entrate non vuol dire che non l'ho ricevuto, per cui non so che esiste. Per la normativa tributaria italiana, il mancato ritiro di una raccomandata è come averla notificata quella cartella, per cui si fa solo del male il cittadino che pensa di farla franca non ritirando la raccomandata. Invece così, se usa tutto il suo tempo a disposizione per trovare la documentazione, molto spesso capita che a seguito di queste segnalazioni c'è la documentazione a corredo, basta mandare via con il sistema telematico Civis, oppure il contribuente va direttamente in agenzia, produce la documentazione, magari da 1.000 euro che erano da pagare potrebbe non pagarne neanche uno, ma potrebbe anche eventualmente sgravarli e pagarne 100 o 200 invece di 1.000, perché magari ci sono delle attenuanti a quello messa a dichiarazione, per cui bisogna sempre stare attenti e dare considerazione soprattutto a quelle che sono gli invii dell'Agenzia delle Entrate, che purtroppo molto spesso vengono trascurati oppure si tengono nel cassetto e l'ultimo giorno dice ma sì, ma la attentiamo, ma magari non si ha neanche tutta la documentazione, perché ci vuole a corredo come sempre. Ecco, di qui anche quello che diceva Monica, tenete la documentazione, perché in questo caso quando l'agenzia scrive è il contribuente che deve produrre la documentazione, e se non si ha documentazione l'agenzia considera non dichiarato e appone e dice che praticamente si deve pagare per intero. Magari c'è la possibilità di sgravare una parte. Telefonata in diretta, buongiorno. Buongiorno. Senta, io vorrei 2 informazioni riguardo al discorso. Mia mamma è deceduta i primi di marzo e non so, quest'anno, il prossimo anno devo fare il RED come da dichiarare, uno. E in secondo luogo, per la 14ª che non ha percepito, c'è qualche possibilità di reintegrare gli eredi oppure è persa, diciamo, dal momento che non l'ha percepito? Chi risponde? Sul RED io sulla 14ª ho dei dubbi, non lo so. No, per quanto riguarda il RED è tenuto come deceduta, ma lo presentava prima il RED sua mamma? Sì, prima presentava il modello RED. E quest'anno lo ha già presentato? Quest'anno l'ho già presentato, diciamo, in relazione all'anno 2021. Sì. Per il prossimo anno, siccome è morta nel periodo di marzo, in quei 3 mesi lì cosa devo fare? Secondo me sì, lo deve presentare. Devo continuare a presentarlo anche il prossimo anno? Perché comunque se aveva delle maggiorazioni deve giustificare per i 3 mesi se ha avuto altri redditi oltre a quelli da pensione dell'abitazione principale. Niente, aveva solo una pensione. Allora può darsi anche che l'INPS, in virtù di questo, che sarebbe un RED in cui non va a dichiarare nulla di diverso da quello che è conosciuto presso i loro archivi, non le chieda neanche niente. Sa che ma allora io... Sì, mi dica. Ma io devo farlo e mi richiede loro? Devo aspettare? Io aspetterei. Allora, nel caso in cui sia obbligato a fare il RED, le arriva una raccomandata di sollecito e se è dovuto, lei basta che risponde a quella raccomandata nei limiti previsti, le mettono delle scadenze, 60 giorni, oppure le mettono anche la scadenza di febbraio dell'anno successivo e lo fa. Diversamente, se non aveva niente di diverso rispetto a quello che è conosciuto all'ente, non è tenuto a farlo.
Comunque ripeto, rispetto all'ordinario c'è sempre il sollecito, perché l'ordinario non arriva niente al cittadino, deve essere il cittadino che si muove. Il sollecito arriva una comunicazione a casa, quello bisogna sempre rispondere. Ma okay? La comunicazione speriamo arrivi all'indirizzo, perché sennò altrimenti... Sì, ma vi trovano, se vi devono trovare vi trovano, stia tranquillo. E il discorso 14esima? Non so. Bisogna chiedere, non saprei. Che doveva percepire l'anno scorso, siccome so che va da giugno a giugno. Sì, bisognerebbe parlare con i colleghi dello SPI, del sindacato pensionati, se ci vuole lasciare anche qua lei il numero di telefono, la facciamo chiamare dai colleghi del patronato SPI. Magari vado direttamente allo SPI perché sono abituato. Ok, ottimo. Bastava sapere se c'era la possibilità di reperirlo tramite una richiesta o qualcosa, oppure... probabilmente. Sì. Va bene, grazie mille. Okay. Grazie, buona giornata. Allora, andiamo velocemente in pubblicità e poi l'ultima parte di questo approfondimento. Rieccoci in diretta, abbiamo gli ultimi 12 minuti per stare insieme ai nostri amici della CGIL, ripartendo da Monica Giomo e parliamo di ISEE? E non solo. E non solo, sì, nel senso che abbiamo parlato chiaramente e cercato di approfondire un po' il tema delle dichiarazioni dei redditi, sia modello 730 che redditi, però non ci dimentichiamo che un'altra delle nostre principali attività, soprattutto anche in questo periodo, diciamo post vacanze e inizio scuola, è appunto quello dell'ISEE, che non si è mai firmato come attività per tutto l'anno. In particolare volevo ricordare, perché c'è ancora un tempo a disposizione per richiedere per presentare la domandina per poter ottenere uno sconto sulla fattura della Savno. Chi ha come gestore Asporto Rifiuto Savno, le organizzazioni sindacali si sono adoperate anche quest'anno nel corso del 2022 per rinnovare un accordo che consente di fatto a tutti coloro i quali hanno appunto questo gestore e hanno un ISEE, voglio dire, inferiore ai 15.000 euro, di poter beneficiare di fatto di uno sconto nella bolletta, un risparmio come vedete medio del 50% sulla quota fissa della tariffa. Quindi, visto che un grande tema di attualità purtroppo per tutti in questo periodo sono anche le tariffe che sono andate alle stelle di utenze dell'energia elettrica e gas, delle agevolazioni come questa sono indubbiamente da portare a casa. Quindi, siccome il servizio, ricordiamo, ISEE è comunque un servizio gratuito e lo è anche la compilazione della domanda per il cittadino, noi ricordiamo che o via mail o piuttosto ancora meglio tramite l'appuntamento di persona è possibile richiedere. I benefici, ricordavo che questo è periodo di inizio scuola, quindi chiaramente ci sono un'altra serie di benefici che riguardano appunto il mondo scolastico, il buono libri, poi ci sono anche prestazioni che riguardano le università che appunto vengono erogate attraverso la presentazione dell'ISEE. Quindi il nostro sempre promemoria è: il servizio ISEE è gratuito, è necessario presentare sì una lista di documenti, ma una volta presentato l'ISEE questo è valido per tutto l'anno e consente appunto di poter beneficiare di una serie di benefici e sconti. Quindi vale la pena sinceramente per una volta presentarlo, perché appunto i benefici. Nell'autunno è uscito il bando, quindi ne diamo comunicazione, guardo Giuliana come referente ISEE, diciamo che la Regione Veneto, ma magari ne daremo comunicazione in una delle prossime puntate con più precisione, ha pubblicato il bando per il sostegno affitti e quindi ci aspettiamo chiaramente che ci arrivino tutte le indicazioni, perché ancora oggi è solo possibile per chi eventualmente ne dovesse beneficiare presentare l'ISEE, quindi si può già comunque prendere per tempo se non l'ha ancora presentato, però la domanda vera e propria non ci è stata ancora fornita nessuna piattaforma, nessuna indicazione, quindi comunque anche volendo non potremo iniziare a dare il servizio. Lo daremo sicuramente da metà ottobre, insomma, e quindi poi avremo modo di aggiornare i cittadini. C'è anche una campagna che si prende nome Ci prendiamo cura di te, vero? Sì. Di cosa si tratta? Si tratta sostanzialmente di un insieme di servizi appunto e di assistenza che insieme ai colleghi dello SPI e dell'INCA in particolar modo, ma bene o male insomma tutta l'organizzazione CGIL, cerchiamo di aiutare tutti coloro i quali si trovano in una condizione appunto di difficoltà
per quanto ci riguarda, quando viene a mancare una persona, è necessario, in base alla situazione, presentare una dichiarazione di successione. Quindi il CAF offre questo pezzo di servizio, ma contestualmente i colleghi del patronato piuttosto che dell'Inca possono appunto dare altre informazioni relative ad esempio ai ratei. La persona viene a mancare, quindi ci sono delle retribuzioni giustamente che devono essere magari ancora portate a casa, subentrano altre persone che sono gli eredi. Ecco che noi nel nostro insieme cerchiamo di assistere le persone in tutti quelli che sono i vari adempimenti, senza che la persona insomma si rivolga in 100 posti. Da noi trova sostanzialmente insomma tutte le risposte, quindi ecco, ci prendiamo cura di te, voleva avere questo significato. Il concetto è, l'abbiamo visto per varie iniziative, è che non bisogna sentirsi da soli, no? Perché a volte, soprattutto in un momento di difficoltà, uno si sente spaesato. Sì, c'è chi ti può dare una mano. Non insomma. sa cosa deve fare, e quindi magari il nostro compito è quello, oltre a rispondere alla domanda che ci viene fatta, ma di suggerire o di dire tutto ciò che eventualmente può essere fatto o portato a casa in termini economici. Okay. Abbiamo parlato prima di controlli. Una domanda che ci viene posta è: il CAF è soggetto a controlli e sanzioni? Certo che sì. Sì, Giulia. Quindi insomma... Allora, quando si parla di 7.30 si parla di apposizione del visto di conformità. Una volta mettevamo proprio il timbro, tutti i documenti che vedevamo, adesso non li mettiamo più perché, come diceva Monica, li scansioniamo. E ci sono delle cose che vanno indicate nel 730 sulle quali noi abbiamo responsabilità, che sono tutti gli oneri che andiamo a inserire, quindi spese mediche, assicurazioni, risparmio energetico, ristrutturazione e i redditi. Okay? Le ritenute, non proprio i redditi, perché se è un reddito senza ritenute, tipo i redditi esteri, non avremo responsabilità. Diciamo che comunque noi, malgrado non abbiamo responsabilità su alcune cose, comunque facciamo sempre il nostro lavoro in modo molto preciso e puntuale. E le sanzioni sono abbastanza pesanti. Succede spesso che arriva il cittadino che dice no, magari adesso c'è la tracciabilità da 3 anni, ok? E quindi se io ho sostenuto una spesa, di solito le spese mediche sono quelle che sono più presenti nelle dichiarazioni che facciamo e a volte sono anche importi pesanti. Se ho sostenuto una spesa di 1.000 euro, 2.000 euro, 3.000 euro dal dentista e le ho pagate in contanti, quella spesa non posso detrarmela perché deve essere pagata con mezzo tracciabile. Okay? Succede spesso che il cittadino dice mi assumo io la responsabilità. Non esiste, perché la differenza fra il 730 e il modello redditi è che quando io faccio un 730 mi assumo la responsabilità di quello che inserisco. Quindi l'Agenzia delle Entrate dà per scontato che quella cosa vada bene. Quindi una volta all'anno abbiamo questi benedetti 36 ter, che sono i controlli documentali che fanno direttamente a noi, dovrebbero arrivare fra un mesetto o 2, lo fanno sulle dichiarazioni di 2 anni precedenti. Mi dice voglio vedere le spese mediche di Nicola. Io devo fargli vedere tutte le spese mediche e mi può dire ok, vanno bene, oppure mi dice guarda, non vanno bene questi 5.000 perché non sono pagate con mezzo tracciabile. Nicola, devi restituire l'imposta e noi paghiamo le sanzioni. Se poi si fanno errori particolarmente pesanti, si potrebbe anche avere il ritiro della licenza da parte Quindi insomma, giusto per capire che le cose vengono fatte con tutti i crismi. Sì, perché a volte ci contestano il fatto che siamo, fra virgolette, eccessivi, rompiscatole, rigidi. Ma è una precisione che ha una sua logica. L'Agenzia delle Entrate ha messo il visto proprio per scaricare, fra virgolette, su di noi quest'onere, e non dico onore, quest'onere di dover fare i controlli. Sono alla fine dei controlli preventivi, quelli certo. del visto. C'è tempo per l'ultima telefonata, buongiorno, con chi parliamo? Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Sì, buongiorno, parlo con Treviso Giorgio. Sì. Abito a Tavolo Veneto, via Monticello 4. Sì. Volevo chiedere, sentendo adesso che parlate di 700, dell'ISEE per le detrazioni, dunque mia moglie che chiede 500 euro di pensione al mese, non l'ho più a carico. Pronto? Sì, la sentiamo. Sì, però i soldi che tira lei al mese, all'anno, fa cumulo con la mia, no? Facendo l'ISEE
l'abbonamento della CTV, non posso farlo in quanto supero la cifra che è prescritta. Allora il 730 è una dichiarazione individuale, invece l'ISEE è la fotografia del nucleo familiare di tutti i redditi, i patrimoni immobiliari e immobiliari, sì. I 500 euro mensili vengono accumulati sul suo reddito e su altri familiari se ci sono. Scusi, adesso invece sentivo chi parlava, che lo stesso mi fanno una detrazione di quanti soldi, sempre per l'abbonamento di 2 mesi che non vengono pagati, cioè che il governo versa a questi utenti qua. C'è qualche cosa di chiaro, non si capisce. Bisogna presentare l'ISEE, quello è, se c'è un tetto ISEE è quello riferito alla famiglia. Allora quello che dicevano adesso che versano un sconto sull'abbonamento, questo non è ancora ufficiale oppure serve l'ISEE? Reddito, 30.000 euro. Di reddito. Non so cosa mi sono persa. Prova a dirlo. È una domanda, non riesco a seguire. Sì, il signore fa riferimento non tanto a un beneficio che è legato al reddito, ma l'ultima novità è il bonus trasporto, esattamente quel beneficio di massimo 60 euro, bisogna fare la domandina però utilizzando il proprio codice SPID e sono 60 euro e lì guardano solo il reddito e quindi è una cosa che è svincolata, che non, probabilmente può essere che in quel caso il signore, guardando al suo reddito, possa anche beneficiarne come sconto. Sicuramente fa riferimento a quello il signore che chiedeva. Devo fare sempre l'ISEE, devo fare. No, probabilmente lei, allora non so da dove, non ho capito da dove chiama, ma se eventualmente da Favaro Veneto, ok, se eventualmente ha modo di rivolgersi non a delle nostre strutture della provincia, perché è attraverso i colleghi dello SPI le possono dare l'indicazione, eventualmente un aiuto per come fare la richiesta per poter ottenere questo contributo che sono al massimo i 60 euro, che è slegato dall'ISEE. Questo contributo perché si è fatto l'ISEE in passato. E mi risulta che vado fuori con il collegio per mio e il suo, capisci? Ma è slegato, probabilmente essendo un beneficio comunque slegato dall'ISEE, si guarda solo al reddito, probabilmente può essere che lei ci rientri e quindi ne possa beneficiare. Se ha modo di passare tramite i colleghi, magari la aiutano un attimo e capiscono se può fare la domanda. Basta a parte che vada dal sindacato di pensionati? Sì, può passare, se eventualmente loro sanno darle sicuramente l'informazione, mal che vada la fanno magari parlare con qualche collega, eventualmente del CAF, ok? Va bene. Grazie. Niente. Arrivederci, grazie. Buongiorno. Allora siamo arrivati alla fine. Prima però di salutare i nostri ospiti, ricordo un appuntamento di venerdì alle 17:30 alla casa accade ai Carraresi a Treviso, perché verrà presentato insieme con Istresco, quindi CGIL insieme con Istresco presentano questo libro, lo vedete in sovraimpressione, Renzo e i suoi compagni, scritto da Alessandra Casellato e Gilda Zazzara. È una storia, non è tanto una biografia, ma è un racconto del sindacato tra gli anni 80 e gli anni 90 attorno alla figura di Renzo Donazzon, che è stato un importante dirigente della CGIL, sindacalista, è stato anche segretario regionale della CGIL e quindi attraverso la sua figura si racconta un po' come è cambiato anche negli anni il mondo del lavoro, ma anche il mondo del sindacato. Quindi da non perdere questo appuntamento, 17:30 di venerdì 9, Cade ai Carraresi, la presentazione di questo libro, Renzo e i suoi compagni. È aperto alla cittadinanza, quindi chiunque può venire ad ascoltare gli autori appunto e non solo per il racconto di questa storia affascinante di 20 anni e più, 30 anni di sindacato nel nostro territorio. Grazie per essere stati con noi. Allora Monica Giomo, buongiorno, grazie per essere stati con noi, grazie a Giuliana Maffei e grazie anche a Graziano Basso che è ancora in collegamento. Ovviamente la prima delle tante puntate nelle quali ci rivedremo ogni mercoledì, quindi riparte ogni mercoledì. Ricordatevi l'appuntamento anche per, come avete fatto oggi in tanti, le vostre chiamate. Noi ci rivediamo mercoledì prossimo, vi lasciamo la suspense per capire quale sarà il tema e grazie davvero per averci seguito, anche voi ovviamente telespettatori. L'appuntamento con l'informazione alle 18:30 con il telegiornale del Veneto, come sempre poi seguire gli altri telegiornali. Arrivederci.